vernaccia, vini novelli e biologici, artigiani, musica e sapori che profumano di tradizione. Un viaggio nel gusto, nel cuore della cultura enologica sarda. Manifestazione promossa dalla Regione Autonoma della Sardegna, Assessorato al Turismo, Commercio e Artigianato, con il sostegno della Fondazione di Sardegna e il patrocinio del Comune di Milis. Rassegna dei vini di Sardegna. Da Fuoco e Fiamme di Basso Giancarlo, il calore della tua casa è la nostra priorità. Fuoco e Fiamme è legna da ardere secca e bombole a gas, con consegna a domicilio, senza costi aggiuntivi. E da oggi, con l'operazione raccolta punti, per ogni 24 bombole acquistate, ne ricevi una da 10 kg in omaggio. Fuoco e Fiamme. Vieni a trovarci a San Gavino Monreale, in via Convento, o chiamaci al 340 53 14 706. Fuoco e Fiamme. Tutto il calore di casa tua. Sai che con Global Service puoi avere impianto fotovoltaico gratis? Invia un messaggio WhatsApp al 327 87 54 439 per scoprire come. Siamo un'azienda multiservizi e oltre a impianti solari siamo leader nella climatizzazione. Forniamo inoltre i migliori sistemi di depurazione acqua, sia liscia che gassata, direttamente casa tua. Ci occupiamo di edilizia dalla A alla Z, incluse ristrutturazioni, e forniamo infissi termici di alta qualità. Cosa aspetti a contattarci? Radio Super Sound segue le partite del Cagliari Calcio a Suon di Gol. Radio Super Sound. Il Cagliari ha bisogno di punti per tornare a muovere la classifica dopo le settimane difficili appena trascorse. Per riuscirci dovrà farsi corsaro nella trasferta di Como contro una squadra comasca che in casa viaggia al ritmo delle prime della classe. Io sono Andrea Sanna in collegamento telefonico, pronto a farci immergere nel match con i suoi 3 minuti di cronaca. Abbiamo la voce del Cagliari, Vittorio Sanna. Ciao Vitto. Buongiorno a tutti, ben trovati, ben collegati per questa partita. Sì, il Cagliari ha bisogno di punti che valgono fiducia, che valgono speranza, che valgono premio per l'impegno che ci mette, perché altrimenti sembra essere tutto vano quello che sta facendo. È un momento difficile, è una delle colline di questo campionato e il Cagliari sta tentando di scollinare, appunto, di riprendere a vincere, di riprendere a fare i punti per avere poi il tempo che serve, la tranquillità che serve per continuare anche a cercare di crescere. E anche quest'oggi va un po' alla ricerca di se stesso, perché cambia formazione, ritorna con il falso 9, se così si può chiamare, perché secondo me falso non è affatto, è un 9 diverso rispetto al solito, e cerca di smuovere un po' le cose mettendo anche i giocatori più importanti, cercando qualità contro un Como che qualità ne ha veramente tanta. Andiamo a vedere le due formazioni, partendo dal Cagliari che schiera Caprile tra i pali, Zappa, Mina, Luperto e Obert sono i difensori, al centrocampo Prati e Fololuscio potrebbero essere i due mediani, con Palestra, Gaetano e Felici trequartisti ed Esposito punta avanzata, perché dico così per somigliare in qualche modo al Como, che gioca con un assetto simile, con 4-2-3-1, e con il tentativo di trovare la posizione ideale per diversi giocatori, Gaetano, Prati, lo stesso Fololuscio, che non riescono ancora a funzionare per quello che sono le aspettative, non riescono a essere al top della condizione. Vedremo un po' se il Cagliari troverà in questa partita qualche formula diversa. In settimana le parole di Matteoli hanno sposato un po' l'idea che Prati possa essere anche qualcosa di diverso da quello che tutti aspettano, e cioè un playmaker, perché manca soprattutto della presenza sul ruolo quando si tratta di difendere, ed ecco la ragione per la quale magari si pensa che potrebbe essere un interno destro, potrebbe essere un playmaker laterale, come d'altronde lo so Gaetano che è trequartista fatica parecchio e che ai tempi della Cremonese giocava in un ruolo più interno a sinistra, simile a quello di Fololuscio, che ancora non ha detto granché di sé, e questo potrebbe essere un motivo per provare anche qualcosa di diverso. Vedremo se oggi funzionerà qualcosa di nuovo, ci sarà qualcosa di nuovo, oppure se semplicemente si trattava di saper aspettare i diversi giocatori per poter vedere il loro effettivo rendimento. E vedremo come sarà questo match sicuramente difficile per il Cagliari, perché contro si trova una squadra davvero in forma e soprattutto davanti al proprio pubblico. Come risponde Fabregas a livello di formazione? Con quella che sembra una colonia
spagnola, perché molti giocatori sono anche con doppio passaporto. Butez il portiere, Smolcic, Carlos, Ramon e Valle sono i difensori, 2 mediani, Perrone e Caqueré, e poi Ossaccheré, e poi tre quartisti, Adai, Paz e Diao, con Morata punta avanzata. Solamente quindi un cambio per Fabregas, che rispetto all'ultimo incontro disputato cambia solamente Kempf, che si è infortunato nell'ultimo match, e di conseguenza dallo spazio del primo per Diego Carlos, ma come sappiamo essere una formazione di qualità. Ecco, oggi Pisacane si affida alla qualità anch'esso, come hai detto tu in apertura. Felici titolare dal primo minuto, come può essere il suo impatto sul match sin dall'inizio? Deve dimostrare di saper fare quello che fa quando entra in corso in gara, anche giocando fino ai primi minuti, e quindi ci aspettiamo un Felici che rivendichi il suo posto titolare, ne ha le qualità e ne ha le facoltà, visto quello che ha fatto entrando nel corso della partita, ma deve dimostrare che anche partendo titolare riesce a essere imprevedibile, incisivo, come lo è stato in diverse gare, quando è entrato invece nel secondo tempo per l'ultima mezz'ora. L'altra assenza rispetto all'ultima formazione nel Cagliari è quella di Adopo. Rientra al suo posto Obert, che con tutta probabilità andrà a piazzarsi sulla linea dei centrocampisti, se non nella linea dei difensori, se non nella linea dei centrocampisti, come invece viene data in qualche formazione. Più una bocciatura di Adopo per favorire un maggior gioco sulle fasce, o dare ancora fiducia a Obert, che abbiamo visto in più occasioni essere anche determinante, una su tutte il pareggio a Verona con l'assist proprio per Felici. Secondo me accettare il confronto tecnico con il Como, non ci sono trequartisti se andiamo a vedere, cioè oltre ai difensori poi ai Prati, Fololuscio, Palestra, tutti i giocatori di palleggio, e questo è un bel rischio, perché ti manca De Iola, e Adopo era uno dei giocatori che faceva interdizione. Invece di trovare un sostituto di De Iola, hai preferito andare ad accettare l'idea di poter giocare anche sul piano strettamente tecnico. È un bel coraggio, è una scelta, e bisogna vedere se è una scelta che riuscirà a pagare. Esposito scelto come unico riferimento offensivo, il giocatore proveniente dall'Inter ha trovato il gol col Sassuolo, ma non è riuscito a essere altrettanto incisivo con la Lazio oggi contro una difesa che concede soprattutto da fuori, perché sappiamo essere molto brava nell'1 contro 1 nello spazio. Può essere la sua occasione magari per rientrare su quel mancino e farlo partire. Vediamo, il gol l'ha trovato, la porta l'ha inquadrata, ora si tratta di dargli continuità, e deve anche dimostrare di poter reggere l'attacco da solo, perché quando ha giocato da solo è parso leggero l'attacco del Cagliari, siccome lui non sempre riesce a esprimersi al meglio come seconda punta e diventa quasi un lusso in certe partite per l'effettivo sbilanciamento che la squadra rischia di avere. Vediamo un po' quale sarà la sua risposta quest'oggi. Più che punto di riferimento mi pare scusate che io sono ancora reduce dalla tosse della settimana scorsa, che i riferimenti quasi non ci siano, perché insomma manca una punta vera, una prima punta come Borrelli, e in questo senso diciamo che Esposito con Gaetano, con Felici possono diventare giocatori tutti primi attaccanti, con lo spazio che Felici può procurare loro per gli inserimenti. E vedremo se sarà così, se Esposito riuscirà a essere un po' l'elemento misterioso che manderà in confusione la retroguardia del Como. Questo è quello che speriamo possa accadere. Il Como, che ha come riferimento più importante, come giocatore più qualitativo, sicuramente Nico Paz, che in più di un'occasione è stato anche colui che ha risolto le partite con un tocco di classe. Oggi il Cagliari deve stare attento alle sue giocate. Pensi lo prendano in consegna direttamente i difensori, o ci sarà anche un lavoro magari da parte di Fololuscio e Prati per cercare di... Bella domanda questa, bella domanda, perché mancano i centrocampisti capaci di poterlo fare, e quindi non è escluso che bisogna capire come il Cagliari intende affrontare questo attacco. Siccome abbiamo Mina che sa andare a uomo, e possiamo ipotizzare che Mina si prenda cura di Morata, aspetta agli altri, cercare di arginare Paz, che però rischia di portarli a spazio, perché è un giocatore che vaga per il campo, non è un riferimento fisso. E allora o giochi bene anche a zona per poterlo controllare, oppure vediamo quello che succede.
Altro confronto che sarà da guardare con la lente di ingrandimento, perché grande qualità, ci troviamo dall'altra parte quello tra Diao e Zappa, un confronto per il nostro difensore che si prospetta essere sia fisico ma soprattutto di intensità di corsa, può reggere le avanzate del giocatore di Fabregas, Zappa in questo caso. Altra bella domanda, bisogna vedere, purtroppo sono tutte verifiche a questo punto che dobbiamo aspettare, perché non abbiamo certezze in questo senso e dobbiamo necessariamente aspettare di vedere se le scelte di Pisacane sono funzionali a quelle che sono le caratteristiche dei giocatori del Como. Ripeto, la scelta coraggiosa è quella di rinunciare totalmente agli interdittori, quindi di affidare alla difesa il sistema difensivo e contrattaccare con quello che è un sistema di palleggio dove ci dovrebbe essere grande qualità, schierando Folorusso insieme a Prati e Gaetano, a Felici, con la spinta di Palestra a destra e con Esposito. Bisogna vedere un po', sono molto curioso perché nell'equilibrio, se dovessi parlare di equilibrio, sembrerebbe essere una squadra un po' disequilibrata, ma se tu guardi il Como a sua volta sembrerebbe essere una squadra disequilibrata. Si tratta veramente di chi riesce a essere più forte sul piano del palleggio e sul piano tecnico. È anche un po' una responsabilizzazione quella che ha fatto Pisacane nei confronti dei giocatori, visto che le qualità le hanno e spesso provano anche a metterle in pratica. Avevo parlato magari di qualche leziosità di troppo nella scorsa partita, oggi Pisacane ha messo in mano ai giocatori più tecnici il match, si aspetta questo confronto di vincerlo. Sui singoli, sapendo che poi noi andiamo molto spesso a puntare l'attenzione non sui dettagli ma sul pezzo grosso, quindi la responsabilità è sempre del tecnico. Il tecnico ha un'idea, bisogna capire se questi giocatori riescono a trasformare la sua idea in concretezza. È un'idea particolare, io credo che sia anche un'idea originale e vedremo un po' se paga. Stavolta dovevo dire che è un'idea che già in partenza ha un responsabile particolare che è il tecnico, che ha fatto delle scelte di un certo tipo e quindi qualsiasi sia il risultato soprattutto è sua la responsabilità, nel bene e nel male. E allora vedremo come andrà questo match. Intanto ci seguite sempre numerosi, ci scrivete al nostro WhatsApp 340 5186 036, c'è scritto Manuel col suo Forza Cagliari, Luca Carta fa una provocazione, Pisacane dal finto 9 al 9 scomparso, punto di domanda, Forza Casteddu, effettivamente l'ha perso, ma diciamo che gli hanno tolto anche 2 di numeri 9 nel corso della stagione, uno è stato venduto e l'altro è stato messo ai box per l'infortunio, ovvero Belotti, quindi si sta cercando di trovare una soluzione, visto che Borrelli non riesce a essere efficace almeno dal punto di vista delle realizzazioni, perché poi il lavoro di Borrelli nelle scorse settimane è stato comunque importante. Sì, però devi essere incisivo, devi segnare, quindi bisogna capire chi di questi giocatori riuscirà ad andare a rete. Cioè alla fine Felici è in campo anche perché è uno di quelli che sta segnando e servendo assist, quindi nel momento in cui il giocatore più incisivo ce l'ha in panchina, insomma diventa una colpa tenerlo là. Provi a farlo giocare, per farlo giocare gli metti intorno giocatori dal forte palleggio. Insisto, è una squadra questa che vuole giocarsela con il Como da questo punto di vista, tenendo conto che il Como è della provincia basca, è una squadra un po' Barcellona, un po' Real Madrid. Cioè, se andiamo a vedere la provenienza di questi giocatori, c'è gente che la maggior sono spagnoli, di origine spagnola, c'è Diego Carlos per partire da lontano, c'è Ramon, c'è Valle, c'è Moreno che è in panchina, ci sono anche, c'è Perrone che ha il doppio passaporto, insomma sono veramente tanti, c'è Rodriguez che arriva dal Betis, c'è appunto Diao che ha il doppio passaporto, ancora c'è Morata. Sono tantissimi quelli che sono di origine spagnola, con un tecnico spagnolo, con una mentalità spagnola, con una cultura spagnola e con un tipo di calcio che somiglia molto al calcio spagnolo. E vedremo se questa filosofia coerente, la possiamo definire sicuramente, vista la provenienza di tanti dei suoi componenti, pagherà anche oggi contro il Cagliari. Intanto ci scrive il nostro Luigi: buon pomeriggio, sono alla SNAI a vedere il Cagliari, la formazione mi piace, speriamo di buttare giù la porta e non come lunedì, anche perché uno dei fattori di questo Cagliari è che in alcuni frangenti delle partite riesce anche a creare delle occasioni decisive, ma poi ha un po' di timore quando si trova negli ultimi 20 metri al momento di fare l'ultimo passaggio.
Ma io non so se timore, se mancanza di forza, se mancanza di determinazione, non l'ho ancora inquadrata, è venuta a mancare la forza quasi la volta scorsa, perché al tiro ci sono andati con la cilecca, sembrava la classica, il classico safari di chi non è preparato a sparare al leone, cilecca no, ci mangia, e in effetti poi la Lazio ci ha mangiato invece che sulla nostra cilecca. Dobbiamo fare gol, dobbiamo prendere la preda grossa, quando hai l'occasione devi picchiare il pallone, devi farlo piangere e devi fare in modo che le mani dell'avversario, se per caso ti prendono la palla, lasciano il segno, cioè abbiano il segno di quello che hai calciato. Se vai troppo morbido, troppo leggero, un po' così, devi capire, ma te la stai tirando oppure non stai tirando, o non ce la fai a tirare, è lì il nodo, bisogna capire per quale motivo abbiamo concluso così debolmente. In ogni caso c'è da porre rimedio. Eh sì, questo è l'obiettivo che si pone il Cagliari in questo sabato pomeriggio, 11ª giornata di Serie A per questa stagione iniziata bene ma che sta continuando con qualche difficoltà per la formazione rossoblu. Ci scrive anche il nostro Andrea. Vittorio mette comunque il buon umore, mette il buon umore comunque sia. Hai visto, Vito? Ti fanno i complimenti nonostante il periodo e tutto, nonostante che la giornata grigia, hai questo potere. Qualche battutina la portiamo fuori sempre, dai. Bisogna anche scherzare su questi temi, anche se tra pochissimo entreremo nel focus di questa partita. Ad esempio, giocando sulle parole, perché su quelle che sto parlando, se Como fosse sardo significa Cagliari adesso, quindi speriamo Cagliari Como diventa adesso, perché Como in sardo vuol dire adesso, quindi un grido di battaglia. Esatto, Cagliari adesso. È un grido di battaglia per il nostro Cagliari, speriamo possa arrivare forte e chiaro in questo appuntamento così difficile. Ancora continuiamo ad analizzare la partita, abbiamo parlato un po' di leziosità, soprattutto c'è stato un giocatore principale che si è, diciamo così, professato maggiormente questa filosofia, ovvero Foloruscio, oggi chiamato a essere ancora più importante all'interno della squadra, se anche da lui, anche dal suo switch, dal suo miglioramento a favore dei compagni, più che magari dello spettacolo, ci può passare il miglioramento del Cagliari e la crescita. Sì, ci vuole un po' di gana, ci vuole in questo caso per Foloruscio, che sembra quasi rilassato eccessivamente nel momento in cui sta giocando con il Cagliari. Deve metterci un po' di voglia in più, di determinazione in più, di cattiveria in più, insomma non ringhia, è un leone da appartamento finora, e speriamo che diventi invece il re della savana, perché questo si aspetta il Cagliari da lui, ma per adesso veramente ruggiti da parte del giocatore ne abbiamo visti pochi. Ci vorrebbe adesso una grande partita, una grande prestazione dell'ex Napoli, soprattutto in questo incontro basato sulla tecnica e sulla qualità nel giocare il pallone. Sappiamo che sono delle sue doti e se dovesse risvegliarle al meglio in questo appuntamento potrebbe davvero cambiare anche a livello d'umore il resto della squadra cagliaritana. Siamo quasi pronti per andare a vivere le emozioni di questo match. Ti aspetti una gara immediatamente divertente, spumeggiante, o pensi che Fabregas l'abbia impostata con tutti e due gli allenatori l'abbiano impostata con un po' più di studio all'inizio, nei primi minuti? Sì, si abbracciano, si baciano, fanno l'amore in questo momento Pisacane e Fabregas, grandi amici, hanno fatto il corso insieme, si sono piaciuti, si sentono, si scambiano idee. Ora bisogna vedere chi è più furbo dei due, cioè quello che sta abbracciando l'uno e l'altro, ma vedrai che facciamo l'amore come dico io oggi. Vediamo un po' chi ha ragione in questo senso. E vedremo chi avrà ragione. Sentiremo il nostro Vittorio Sandra tra pochissimo per la cronaca in diretta. Noi adesso ci prendiamo un attimo di pausa, lasciamo spazio ai nostri sponsor e poi torniamo, iniziamo questo Como Cagliari. Radio Super Sound segue le partite del Cagliari Calcio a Suon di Gol. Radio Super Sound. Imprenditore? Portare la tua azienda oltre il €1.000.000 è stato un grande traguardo, ma sai bene che non basta. Senza margini solidi, senza un team che regge la crescita e senza il giusto controllo sui numeri, quel traguardo rischia di diventare inutile. All'evento Azienda di Successo di Mab & Co. scoprirai strumenti pratici e strategie concrete per scalare davvero. Più liquidità, più organizzazione, più tempo per decidere e guidare. Un evento in Sardegna dedicato agli imprenditori come te che non si accontentano.
Prenota il tuo posto al numero verde 800 587 955. Sono i dettagli che ci rendono unici. Histimentos, la sartoria artigianale di grande qualità. Confezione di abiti e capi su misura, all'ingrosso e al dettaglio, realizzati con i migliori tessuti come Ermenegildo Zegna e Duca Visconti di Modrone. Ci trovate nella zona industriale a Samugheo. Richiedete un appuntamento allo 0783 64 524. Sartoria Histimentos, Faina de Sardigna. Vuoi migliorare il tuo inglese? Con Wall Street English è più facile, efficace e flessibile. Corsi su misura, insegnanti qualificati e un metodo che funziona davvero. Wall Street English, dal 1972 e da 18 anni a Cagliari, in Viale Regina Margherita 30. Chiama subito lo 070 65 27 03. Wall Street English, l'inglese per tutti, anche per i campioni. Tifi con il cuore, costruisci con le mani. Cifadda è con te in casa, in giardino e allo stadio. Bricolage e passione rossoblu vanno alla grande insieme. Con Cifadda, forza Cagliari sempre. Tutto quello che cerchi per la tua auto e moto lo trovi alla Casa del Ricambio. La Casa del Ricambio è a Cagliari, Viale Elmas 40. Chiamali allo 070 27 51 00. Radio Super Sound segue le partite del Cagliari Calcio a Suon di Gol. Radio Super Sound. Alza il vento sulla terra, soffia fietta rosso e blu, di corazze di quattro mari, lo sguardo fiero e forza antica. Cagliari Magico come sempre il nostro inno che ci introduce al match del Cagliari, 11ª giornata del campionato di Serie A. Oggi Como Cagliari per questo sabato pomeriggio. Andiamo a ricapitolare le due formazioni. Il match è già cominciato da qualche secondo. Como con il 4-2-3-1, Butezza il portiere, Smolcic, Ramon, Diego Carlos e Valle sono i difensori. I due mediani portano il nome di Perrone e Caccherè, tre quarti formata da Addai, Paz e Diao, con unico riferimento più avanzato Alvaro Morata. Il Cagliari risponde con quello che sembrerebbe essere un 4-3-3 o un 4-5-1. Caprile il portiere, Zappa, Mina, Luperto e Obert sono i difensori. I centrocampisti portano il nome di Gaetano Prati e Foloruscio, con esterni Felici e Palestra e punta avanzata Sebastiano Esposito. Vedremo poi come si formerà, se il Cagliari giocherà con questo assetto, se sarà un 4-2-3-1 come quello ipotizzato nel prepartita insieme a Vittorio Sanna. Ma intanto vi ricordo le altre partite che seguiremo in diretta. Sta esaurendo il match di Premier League tra Tottenham e Manchester United, 0-1 il punteggio quando ci troviamo a poco meno di un quarto d'ora dal termine. In Spagna per la Liga il Girona è in vantaggio sull'Alaves all'inizio della ripresa, mentre in Italia una gara che ci riguarda molto più da vicino è quella tra Lecce e Verona, che è iniziata da 3 minuti con il punteggio ancora di 0-0. Ci hanno scritto i nostri tifosi, come sempre presenti, il WhatsApp 340 5186 036. Andrea da Padova, ciao a tutti e buona partita. 1x o 2 purché non sia una partita di allenamento per il Como, che se la sudina. Questo è il volere del nostro ascoltatore. Ci manda il suo forza Casteddu Alessio, sempre presente, così come ci saluta Mauro da Quarto. Un grande saluto a voi amici e un grande forza Cagliari. Ci auguriamo che oggi possa essere una di quelle giornate da ricordare in senso positivo per il Cagliari, che non vince da troppi appuntamenti. I 3 punti mancano alla squadra di Pisacane dal match contro il Lecce, di conseguenza ci si aspetta un cambio di passo. Noi andiamo a vivere le emozioni di Como direttamente con la cronaca di Vittorio Sanna.
2 minuti e 55 che il Como che ha preso immediatamente in mano le operazioni di gioco, tenta di attaccare ora nel settore destro, torna verso il centrocampo, attenzione al passaggio per Sacchet, da questi ancora in avanti con il tentativo di cross da parte di Morata che trova dall'altra parte un compagno pronto al dribbling, attenzione al tentativo di incursione non riuscito, si trattava per la precisione di Addai, ma insiste il Como, Addai che va giù, non c'è fallo, il recupero del Cagliari che tenta di impostare, il fallo subito con Addai che protesta in modo plateale nei confronti dell'arbitro per la spinta ricevuta, l'arbitro che sta lì molto, molto convinto Addai di questo, ma veramente non so, ha tentato di trattenerlo ma poi si è lasciato totalmente andare. Dovrei dire quasi esagerata la protesta di Addai per quello che è successo realmente. 3 minuti e 45 il calcio di punizione, mentre precedentemente c'è stato uno scontro tra Mina e Morata, subito scintille tra i due, con Mina che ha rifilato una gomitata in caduta e Morata che poi gli ha chiesto conto del perché si sia comportato così. Ai due non c'è nata immediatamente grande intesa, anzi subito una certa conflittualità. Lancio lungo nel frattempo, la palla in avanti scorre dalle parti di Palestra e in vantaggio su di lui il diretto avversario che protegge, alla fine Palestra un po' per frustrazione perché non arriva sul pallone, va ad attaccare l'avversario, una palla che si perde comunque sul fondo senza particolari pericoli per la squadra rossoblu. Ci sarà la rimessa al fondo quindi per il Como, 2 uomini piazzati da parte del Cagliari per evitare che tutto possa essere facile per i 2 uomini dentro l'area e per il portiere del Como per far ripartire questa azione. Palla ricevuta dall'estremo difensore Butez che tiene il possesso di palla, lo porta avanti ancora per linee centrali, Butez che poi dà in verticale per un giocatore che si stacca e viene a prendere la palla, è Sacchet che poi apre verso destra, ancora un passaggio in avanti, buona la giravolta da parte in questo caso del 39 è stato di Diao, del 38 Diao che tenta ancora di trovare Addai nel settore destro, gioca bene il Como, Addai dentro ancora per Diao che tenta di trovare un varco, dà la palla indietro per Paz, da Paz ancora all'esterno, ruota il pallone, Sacchet ancora per Addai, il tacco col pallone che si perde direttamente tra le mani di Caprile che può raggiungere la palla, ma come abbiamo detto insidioso il Como che porta palla con padronanza e si rende immediatamente pericoloso. Lancio avanti invece del Cagliari con il tentativo di proteggere da parte di Fololuscio e già spallate che non portano a niente, Fololuscio che perde già questo pallone con il Como che ritorna immediatamente in possesso. Ecco, il Fololuscio secondo me sta insistendo troppo, un po' di panca dovrebbe sentirla a mio giudizio per evitare che pensi che sia indispensabile anche quando non fa il suo dovere. Il pallone ancora in avanti per la giocata di Morata che dà all'indietro verso destra dove può impostare in questo caso Ramon, viene avanti e scambia, poi il pallone ancora sulla destra, tentato il passaggio da parte di Perrone che manda troppo in là per Addai, la palla si perde in fallo laterale. 6 minuti e 10 nel corso del primo tempo, nessuno che dà gol finora, 0-0 il punteggio e linea che va allo studio. E quindi un inizio partita un po' di studio tra le due formazioni, Como che mantiene costantemente il pallino del gioco, riesce a giostrare maggiormente il possesso palla anche grazie alle qualità dei suoi centrocampisti e trequartisti. Cagliari che sta un po' a guardare, un po' in ritardo in queste prime fasi, vedremo se la squadra di Pisacane riuscirà a trovare un maggiore possesso con i minuti che scorreranno in questo appuntamento. Ci scrive il nostro Riccardo al 340 51 86036. Ciao a tutti e buona partita. Qualitativamente il Como è superiore, ma nel calcio si sa che non sempre la squadra più forte vince. Forza Cagliari, speriamo in una vittoria nel gol perché ce n'è bisogno. Effettivamente il gol è uno dei temi riguardanti il Cagliari in questo avvio di stagione. Ci auguriamo che possa arrivare, anche perché come abbiamo detto l'assenza dell'attaccante di riferimento che doveva essere Belotti ha portato un po' a questa carestia in zona offensiva che vede il Cagliari non riuscire poi a prendere i punti necessari, nonostante in tante occasioni sia riuscito anche a creare un buon numero di opportunità. Andiamo a vedere un po' di statistiche per quanto riguarda il match odierno della formazione rossoblu. Sono 51 i precedenti tra le due compagini, in cui Sardi hanno ottenuto 20 vittorie, 14 pareggi e 17
7 sconfitte, quindi bilancio tutto sommato positivo nel complesso per il Cagliari, che ha più vittorie rispetto agli avversari, ma in trasferta il tutto passa a favore del Como con 25 incontri che hanno visto 5 vittorie sarde, 7 pareggi e 13 sconfitte. L'ultimo successo rossoblù risale al gennaio 2023 in Serie B con il 2-0 firmato da Azzi e Pavoletti, che regalarono i 3 punti alla squadra dei Ranieri. Per l'ultima vittoria isolana in trasferta invece bisogna tornare fino al novembre del 2003 in Serie B con l'1-3 esterno firmato alle reti di Machinwa, l'Angella e la doppietta di Suazzo. Il Como è imbattuto in casa durante questa stagione e vedremo se oggi sarà la prima occasione per farlo cadere, almeno questo è l'augurio che ci facciamo. Il Cagliari in passato è riuscito anche a annullare dei record ad altre squadre, una su tutte vi ricordo la Juventus 2 anni fa con il rigore di Marin che subì il primo gol all'11ª giornata. Il Cagliari strappò un punto importantissimo, vedremo se questo dato e l'imbattibilità tra le mura amiche del Como possa essere modificato durante i 90 minuti che vi andremo a raccontare. Intanto cambiano dei punteggi negli altri match che stiamo seguendo in contemporanea con il Cagliari, perché il Tottenham trova la via del pareggio in casa contro il Manchester United. A 5 minuti dal termine arriva l'1-1 degli Spurs, che quindi riequilibrano il tutto con tutta probabilità la partita che non sarà più in mano al United. Vedremo in questi 5 minuti finali cosa accadrà. Trovato il pareggio anche l'Alaves in Spagna, ma stanno ricontrollando l'azione col VAR. Infine in Serie B si è sbloccata la gara tra Frosinone e Modena, gara ad alta classifica con il vantaggio dei padroni di casa 1-0. Dopo 10 minuti ha provato Morata a rendersi pericoloso nell'area del Cagliari. Bello il dribbling del numero 7 Comasco su Mina, l'ha messo a sedere per poi spostarsi in modo laterale. Questo ha consentito a Caprile poi di intercettare il successivo suggerimento mancino dell'attaccante spagnolo verso il centro dell'area. Questi un po' quello che sta accadendo a Como. Continuando con le statistiche, il Como si trova al 7° posto in classifica prima dell'inizio di questa giornata con 17 punti conquistati in 10 partite. Ha siglato 12 reti e ne ha subito appena 6, appena una sconfitta in stagione nel secondo appuntamento contro il Bologna, e poi è imbattuto 5 pareggi e 3 vittorie nelle ultime 8 partite. Migliore giocatore sicuramente Nico Paz con 4 gol e 4 assist già messi a segno. Il Cagliari si trova invece al 14° posto in classifica, 9 i punti conquistati in 10 incontri, 9 gol fatti e 14 subiti, troppo poche le reti messe a segno da parte della squadra isolana. I rossoblù non vincono da 6 partite, 4 sconfitte e 2 pareggi. Miglior giocatore fino a questo momento Felici con 2 gol in assist in appena però 251 minuti giocati, e se pensate che 3 partite intere sono 270 minuti, questo è un dato importantissimo per Felici, che sta facendo davvero bene in questo inizio di stagione con il Cagliari. Speriamo che oggi possa essere un altro di quegli appuntamenti in cui si mette in mostra il giocatore arrivato qualche stagione or sono, che non è stato tanto incisivo nella passata annata, ma che sembrava dovesse andare via in direzione Venezia, poi è rimasto col Cagliari e effettivamente sta facendo delle cose assolutamente buone, tra cui il gol a Verona e quello con il Parma, oltre all'assist nella giornata contro il Sassuolo per il gol di Esposito. Questi un po' i numeri della gara. Sono iniziati, come abbiamo detto, anche i match di Serie B, ma non li abbiamo presentati tutti. Empoli Catanzaro 0-0, Frosinone Modena già sbloccata sull'1-0, Mantova Padova 0-0, Reggiana Entella uguale, e stesso risultato anche per Sud Tirol Carrarese. In tutte queste gare le seguiremo nel corso della nostra trasmissione. Il match della squadra rossoblù intanto continua con gran possesso del Como. Ha provato il Cagliari a rendersi pericoloso in azione di contropiede, ma ancora troppa imprecisione nelle situazioni giocate dai ragazzi di Pisacane, che non riescono a trovare il bandolo alla matassa per ottenere maggior possesso e quindi farsi vedere in modo deciso dalle parti del portiere avversario Butes. Per ora solamente iniziative del Como, con la parata semplice di Caprile di cui abbiamo già parlato in precedenza. Questo
un po' quello che sta succedendo in questi minuti al Senigallia di Como. Abbiamo parlato della conoscenza tra i due allenatori, allora andiamo a vedere le statistiche che li riguardano. Fabio Pisacane e Cesc Fabregas non si sono mai incontrati in incontri ufficiali. Il Pisacane non ha mai allenato contro il Como, ma da giocatore l'ha incontrato 4 volte, ottenendo una vittoria, 2 pareggi e una sconfitta. Fabregas ha sfidato invece il Cagliari in 2 occasioni, ottenendo una vittoria e un pareggio, quindi Fabregas ancora imbattuto contro la squadra isolana. I due tecnici appunto non si sono mai sfidati, e questi sono numeri che ci fanno riflettere anche sulla condizione con cui si arriva a questo match. Fabregas vorrà mantenere la sua imbattibilità, Pisacane invece serve un risultato importante soprattutto per continuare con fiducia la sua esperienza all'interno del Cagliari. Deve riuscire a cercare di portare a casa qualche punto importante. L'abbiamo conosciuto il Cagliari in passato, anche quando è stato più in difficoltà, poi queste trasferte che parevano impossibili spesso si sono trasformate in ottimi incontri. Ci prova per la prima volta la squadra sarda, qualche minuto or sono ci ha tentato. Bella l'iniziativa di Palestra sulla destra che con uno scatto ha bruciato il diretto avversario, cross al centro per il colpo di testa di Felici, che però è terminato alto, lontano dai pali di Butez, ma il Cagliari che almeno si fa vedere in zona offensiva. Il primo tiro è arrivato proprio dal giocatore di cui parlavamo in precedenza, ovvero Mattia Felici, che quindi oggi è stato scelto titolare da parte del suo mister Pisacane. Cambia la situazione in Serie B su Tirol, che è già in 10 dopo che sono passati appena 16 minuti all'interno dell'incontro. Vedremo come questo influirà per quanto riguarda la partita. Al 16esimo un'espulsione può essere determinante, ma intanto andiamo a vedere quello che è successo nel primo match che si è giocato per quanto riguarda questa 11ª giornata di Serie A. Si è giocato ieri tra Pisa e Cremonese, una gara terminata sul risultato di 1-0 per il Pisa, che quindi all'11ª giornata trova la prima vittoria del suo campionato, una vittoria storica che non arrivava da tantissimi anni all'interno del campionato di Serie A. 1-0 quindi del Pisa, che la sblocca al minuto 75 grazie a Touré, ma servito da un grandissimo Tramoni, ex Cagliari, che è entrato all'interno della gara in modo eccelso ed è riuscito a conquistarsi poi l'azione con un assist al bacio per l'inserimento del compagno, che è valso l'1-0, che poi si è tramutato in 3 punti fondamentali per il Pisa, che grazie a questo successo sale a 9 in campionato, acciuffando proprio Cagliari e Lecce al stesso posto, 14° posto in classifica, mentre per quanto riguarda la Cremonese questa sconfitta la lascia a 14 punti, 10° posto per ora, in attesa di vedere gli altri risultati delle squadre che si giocano un posto vicino a lei, ma Cremonese che comunque può essere soddisfatta della stagione per ora messa in pratica, anche se questa vittoria col Pisa sarebbe da evitare, soprattutto in ottica di un futuro scontro salvezza. Però Nicola è dovuto cedere alla bravura di Gilardino e anche ai suoi cambi, che poi sono stati determinanti per capire e per indirizzare il risultato. Questo quello che è successo nel match di apertura dell'11° turno di Serie A. Intanto arriva un altro dei risultati negli altri campi, perché in Premier League non è mai detto fino all'ultimo minuto. Infatti il Tottenham riesce a ribaltare il punteggio al 92esimo, rete del 2-1 per quanto riguarda gli Spurs, che quindi conducono adesso sul finale contro il Manchester United in un big match attesissimo. Questa gara alle 13:30 che per ora sta raccontando della vittoria da parte degli Spurs. Ci sono state proteste qualche minuto or sono per un fallo fischiato nei confronti di Palestra su Vaie, ma perché effettivamente i giocatori del Como ogni qualvolta vedono un braccio leggermente largo simulano un colpo in faccia, vanno a terra in maniera immediata. L'arbitro per ora li sta tentando forse anche un po' troppo con larga manica, perché sappiamo anche quanto questo tipo di giocatori riescano e vogliano sfruttare un atteggiamento del genere da parte del direttore di gara. Vedremo se continuerà così. Anche nell'ultimo fatto non c'era poi grande fallo su Vaie, che la vede vicina alla mano ma con cui probabilmente non entra neanche in contatto, ma fatto sta che è stata fischiata
una punizione, stiamo parlando di qualche minuto or sono, per il Como, punizione che poi fortunatamente non ha portato a nulla per l'intervento del portiere cagliaritano Elia Caprile. È ottima la sua uscita e blocco della sfera in alto. Noi siamo pronti per vivere le emozioni del Senigallia e allora lo facciamo con la cronaca di Vittorio Sanna. Ma emozioni devo dire poche finora, siamo al 18° con il 17,50 per la precisione, sempre 0-0, nessuna occasione da gol né da una parte né dall'altra. Palestra che lotta, riesce a prolungare per Esposito che cambia gioco dall'altra parte per Felici che è costretto a lasciare rimbalzare il pallone, lato corto, punta l'avversario, dà all'indietro, attenzione Prati, tenta di liberarsi per il cross, lo effettua all'interno, la sponda, gol! Marco Palestra, pallone che viene rimesso al centro dell'area e viene toccato da un giocatore del Como che fa Caracchini, il pallone che si infila in rete. Non so se sarebbe entrato il tocco di Palestra, di certo il pallone è stato toccato, mi pare da Alex Valle, e si è infilato in rete alle spalle del portiere Butez, quindi Cagliari in vantaggio sul cross, pallone per Palestra e deviazione determinante da parte di Valle che fa autogol di Valle che tocca il pallone col piede sinistro, non riesce a ribadirlo in gol Esposito, ma la palla si infila comunque, il Cagliari in vantaggio al Senigallia per 1-0, autogol di Valle sul cross di Palestra, deviazione fatale e pallone in rete. Bloccata la situazione, praticamente la prima occasione da gol in un'azione costruita molto bene da destra a sinistra da parte della squadra rossoblù, con il cross poi di Prati nuovamente verso destra dove è intervenuto Palestra, ha toccato il pallone e Valle in modo chiaramente involontario ha fatto Caracchini mettendo a segno il gol dell'1-0. Si aspetta la verifica del VAR, non capisco cosa stiano guardando, io ho paura degli uomini che sono da quella parte, si nascondono dietro quella cabina, nessuno li vede e sono praticamente moti carbonari ogni volta perché la telecamera è una brutta bestia. Voi pensate che ci sono 24 frame all'interno di un secondo e per poter dire che è fuori gioco o meno ci vuole veramente poco, se il piede si stacca o meno. Già la volta scorsa io ho qualche dubbio sul gol subito dal Cagliari, ce l'avevo, me lo sono rivisto anche con la tecnica che conosco per ovvi motivi perché lavoro in TV e effettivamente si tratta di posizionare in uno di quei 24 frame, attenzione, va a vedere il VAR l'arbitro, va a vedere il VAR, io non capisco che cosa ha visto, non capisco che cosa possa aver visto. Vediamo un po', cioè praticamente Palestra precedentemente avrebbe fatto un fallo sull'avversario, praticamente prima ancora che partisse il pallone da destra a sinistra, quindi sta guardando questo fallo l'arbitro, un fallo di gioco che non è stato fischiato sul momento. Sul proseguo dell'azione, cambio gioco dall'altra parte, Felici che controlla, dà a Prati che crossa, la nonna porta i biscotti e via dicendo, e il gol che ne arriva. Si è andati a cercare all'indietro il contatto tra Palestra, centrocampo e l'avversario, con l'arbitro che sta ancora guardando. Ve l'ho detto, Aureliano è un problema veramente grosso in sala VAR, insieme a lui altra gente, veramente il pallone è mandato avanti, catturato dal giocatore del Brescia, c'è il contatto poi tra i due col giocatore che va giù, l'arbitro ha visto e secondo me andrà ad annullare il gol del Cagliari. Vediamo un po'. E mi pare che sarà proprio così. Dopo aver visto il VAR, l'arbitro spiega che c'era stato il fallo a centrocampo 2 giorni prima con Cappuccetto Rosso che attraversava il bosco e che quindi il gol è da annullare. La linea va allo studio. E con questa notizia noi ci prendiamo un attimo di pausa e andiamo in pubblicità. Radio Super Sound segue le partite del Cagliari Calcio a Suon di Gol. Radio Super Sound. Tutto quello che cerchi per la tua auto e moto lo trovi alla Casa del Ricambio. La Casa del Ricambio è a Cagliari, Viale Elmas 40. Chiamali allo 070 27 51 00. Vuoi migliorare il tuo inglese? Con Wall Street English è più facile, efficace e flessibile. Corsi su misura, insegnanti qualificati e un metodo che funziona davvero. Wall Street English, dal 1972 e da 18 anni a Cagliari, in Viale Regina Margherita 30. Chiama subito lo 070 65 27 03. Wall Street English, l'inglese per tutti, anche per i campioni.
Tifi con il cuore, costruisci con le mani. Cifadda è con te in casa, in giardino e allo stadio. Bricolage e passione rossoblu vanno alla grande insieme. Con Cifadda, forza Cagliari sempre. Imprenditore? Portare la tua azienda oltre il €1.000.000 è stato un grande traguardo, ma sai bene che non basta. Senza margini solidi, senza un team che regge la crescita e senza il giusto controllo sui numeri, quel traguardo rischia di diventare inutile. All'evento Azienda di Successo di Mab & Co. scoprirai strumenti pratici e strategie concrete per scalare davvero. Più liquidità, più organizzazione, più tempo per decidere e guidare. Un evento in Sardegna dedicato agli imprenditori come te che non si accontentano. Prenota il tuo posto al numero verde 800 587 955. Sono i dettagli che ci rendono unici. Histimentos, la sartoria artigianale di grande qualità. Confezione di abiti e capi su misura, all'ingrosso e al dettaglio. Realizzati con i migliori tessuti come Ermenegildo Zegna e Duca Visconti di Modrone. Ci trovate nella zona industriale a Samugheo. Richiedete un appuntamento allo 0783 64 524. Sartoria Histimentos, Faina de Sardigna. Radio Super Sound segue le partite del Cagliari Calcio a Suon di Gol. Radio Super Sound. Nuovamente in diretta agli studi della Corte del Sole a Suon di Gol su Radio Super Sound, e quindi è ufficiale, annullato il gol del Cagliari per il fallo di Palestra su Valle. Qualche in apertura d'azione c'è anche da dire che Valle aveva continuato a giocare perché il fallo non era stato segnalato, aveva anche colpito comunque la palla da terra, quindi aveva messo lo zampino all'interno dell'azione, ma è stata valutata l'irregolarità e quindi autogol poi dallo stesso Valle, annullata al Cagliari, che era riuscito a portarsi in vantaggio. La prima vera occasione creata dalle parti di Butes. Ha provato a rispondere immediatamente il Como con un cross di Addai per l'inserimento dei compagni, tra cui Morata e Diao, ma nessuno dei due fortunatamente sul secondo palo è riuscito a impattare il suggerimento del trequartista comasco, e palla che si è spenta sul fondo con Caprile sollevato nonostante sembrava essere pronto sul primo palo. Ci scrive il nostro Riccardo: si va a cercare solo le cose più assurde, non è più calcio, volevo vedere a parti inverse cosa succedeva, e siamo d'accordo assolutamente con te, anche perché poi qualche giornata fa abbiamo protestato noi perché c'era l'infortunio di Idrissi contro il Sassuolo, che aveva subito un colpo in faccia e quindi avrebbe dovuto ricevere immediatamente le cure mediche. Queste non sono state previste. Il Sassuolo poi aveva segnato nel proseguo dell'azione entrando proprio dalla fascia di Idrissi, ma il gol è stato comunque reso valido e di conseguenza le proteste da parte dei nostri tifosi sono assolutamente giustificate. Ci scrive anche il nostro Mauro: assurdo, incredibile, poi mi pare che il VAR debba intervenire all'interno dell'area, che vanno a cercare un fallo che neanche l'arbitro aveva segnalato. Il VAR teoricamente potrebbe segnalarli questi tipi di situazioni, ma qua stiamo veramente parlando di un fallo che non è evidente, che si poteva lasciare alla decisione dell'arbitro, visto che poi l'azione è continuata e il giocatore aveva comunque la possibilità di intervenire sul pallone se poi l'ha toccato successivamente. Ci scrive anche il nostro Andrea: Riccardo a parti inverse era buono. Voglio vedere quando ci sarà il gol del Como, ci scrive il nostro ascoltatore. Speriamo che questo non arrivi, speriamo che arrivi un gol del Cagliari in posizione assolutamente regolare, senza che ci possano essere alcuni dubbi sulla regolarità del gol, perché comunque la squadra sarda era riuscita a trovare anche in maniera fortunata il gol del vantaggio, nonostante il buon cambio di gioco di Esposito iniziazione, che poi ha dato il via a tutto. La deviazione di Valle aveva messo fuori tempo il proprio portiere, ma quindi tutto annullato, come abbiamo detto in precedenza. Andiamo a vedere chi è la squadra arbitrale che oggi è incaricata di dirigere il match tra Como e Cagliari, perché l'arbitro del match è Ivano Pezzuto, della sezione di Lecce, alla 22esima direzione in assoluto nella massima serie, durante la quale ha maturato una media di 4,19 cartellini gialli a partita, un doppio giallo, nessun rosso e 6 rigori assegnati, circa lo 0,28 per incontro disputato. La sua media in tutte le competizioni
competizioni invece di 4,8 gialli a partita, non pochi come numero in media, e 0,31 rigori fischiati per incontro. Ha diretto il Cagliari in 3 occasioni in cui il rossoblu ha ottenuto una vittoria in Coppa Italia contro la Carrarese nella passata stagione, un pareggio e una sconfitta, quindi tutti i risultati sono usciti sotto la direzione dell'arbitro di Lecce. Ha diretto invece il Como in 11 occasioni in cui i comaschi hanno ottenuto 2 vittorie, 3 pareggi e 6 sconfitte. Tutte le partite erano tra Serie B e Lega Pro. A supporto del fischietto gli assistenti Tegoni e Cavallina, quarto ufficiale Perri, al VAR ci sono Aureliano e Fornò. Quindi abbiamo parlato del numero anche dei cartellini dell'arbitro a partita. Forse l'ha risparmiato in un'azione accaduta qualche minuto or sono, perché Dia è arrivato in completo ritardo su Zappa e l'ha colpito alla tibia, sembrava a livello della tibia, in colpevole ritardo, ma per l'arbitro non sono stati gli estremi per il cartellino giallo, nonostante la possibile pericolosità del fallo commesso dal giocatore del Como. Cagliari intanto sta provando comunque a creare con un gioco palla a terra. Quando prova a distendersi lo fa con grande qualità e ricerca dei propri riferimenti offensivi più tecnici. C'è stato purtroppo un errore di Intesa qualche minuto or sono, che stava costruendo una bella azione sulla tre quarti, ma Esposito ha lasciato il pallone sfilare per l'inserimento di un compagno che però non era altrettanto pronto nell'andare a giocare la palla, e quindi occasione che è sfumata con il recupero poi successivo da parte della squadra di casa. Andiamo intanto ad annunciarvi che sono iniziate altre partite, perché seguiremo in contemporanea anche quello che accadrà all'interno del campionato tedesco di Bundesliga. 2 minuti or sono iniziati i 4 match previsti per questo pomeriggio. Si gioca tra Hamburgo e Dortmund 0-0, Hoffenheim-Lipsia stesso risultato, così come il Leverkusen contro Heidenheim e Union Berlino che affronta il Bayern di Monaco, che in questo inizio di stagione sta giocando davvero un filotto di partite superlative. Pensate, 9 le giornate trascorse, 9 le vittorie ottenute dalla squadra bavarese, che quindi conduce naturalmente il tabellone con 27 punti conquistati. Si accende subito il pomeriggio di Bundesliga, perché dopo 2 lunghezze già in vantaggio il Leverkusen in casa con l'Heidenheim, e quindi partite che si sono già sbloccate. Questo è il recap per quanto riguarda gli altri match che seguiamo in contemporanea con la gara del Cagliari. Ancora tutto fermo in Serie B, solamente il Frosinone ha sbloccato la prima partita con la rete dell'1-0, così tutto fermo anche in Lecce Verona, una partita che, come abbiamo detto, ci riguarda da vicino, perché il Lecce ha lo stesso numero dei nostri punti, il Verona è una delle squadre che sta sotto di noi. C'è stato intanto un'interruzione del gioco qualche minuto or sono, sembrava destinato a uscire banda per il Lecce, ma nulla di fatto, col giocatore che poi ha continuato in una partita, anche quella della squadra salentina, che fino a questo momento non ha regalato gol e neanche tanto movimento all'interno del campo. Non ci sono state ammonizioni, una partita abbastanza noiosa, ma a causa anche della posta in palio, anche se comunque 5 tiri da una parte e 3 dall'altra per le due formazioni in questi primi 30 minuti. Parlando sempre di Serie A, parlando di Lecce e Verona, che sono comunque 2 squadre che giocano all'attacco, ma che non riescono con grande facilità a trovare la via del gol. Prosegue la partita di Como, tra Como e Cagliari. Come abbiamo detto, solo una grandissima occasione, quella del Cagliari, con il gol conquistato sulla sponda di Palestra sul secondo palo con il tocco di Valle, con la palla che era terminata alle spalle di Butes, ma a gol annullato per un fallo a iniziazione di Palestra proprio sullo stesso Valle, che all'arbitro è stato fatto rigiudicare, visto che esso in un primo momento lo aveva visto come regolare, come scontro di gioco, e poi in una successiva riverifica, grazie al VAR, ha deciso di contestarlo come fallo e di conseguenza di annullare la rete cagliaritana in questo avvio. Un Cagliari che era riuscito con fortuna a trovare il gol grazie alla deviazione dell'avversario, ma che purtroppo dovrà rifare tutto in questo frangente.
in questo primo tempo che si sta giocando faccia a faccia con il Como. Il Pisacane, come abbiamo detto, ha impostato la partita su un alto tasso tecnico. Il Cagliari sta accettando questo confronto, sta avendo qualche difficoltà nel palleggio, ma quando prende palla non si limita a un gioco magari di sponda o basato sulla grinta, ma cerca di avviare la propria azione con eleganza e superando il pressing sempre asfissiante fatto dalla squadra oggi padrone di casa, guidata da Cesc Fabregas, una squadra che sta iniziando questo torneo con grandi aspettative, che per ora in casa non è stata mai superata. Questo è quello che ci arriva direttamente dalla partita del Senigallia, con il Como che è riuscito ad andare un'altra volta alla conclusione. Bello lo spunto di Adai sulla destra, che ha superato con un controllo orientato Obert, calcio di sinistro da parte del trequartista del Como con la parata in angolo di Caprile, che è quindi allontanato un pellicolo. È primo vero tiro in porta da parte della formazione padrona di casa. Andiamo a vivere le emozioni del Senigallia con la cronaca del nostro Vittorio Sanna. Ed eccoci qua, c'è a terra Caprile, sono indicazioni quelle che Pisacane dà in questo momento a Gaetano, 33 minuti in questo momento, con Gaetano che continua a ricevere indicazioni da parte di Pisacane e con Caprile a terra che viene soccorso. Io direi, Andrea, di sì, aspettiamo un minuto e mezzo e te la ridò. Perfetto, ci torniamo quindi tra pochissimo dal nostro Vittorio Sanna mentre c'è il gioco fermo. Abbiamo visto Pisacane dare indicazioni a Gaetano e compagni. Gaetano che in questo primo tempo non si è visto particolarmente, ma sappiamo che gli ha affidato un ruolo maggiormente interno all'interno della linea della mediana, quindi quella del centrocampo, quindi non un trequartista puro come è stato in altri appuntamenti. Per ora Gaetano non sta riuscendo a brillare, anche se con tutta probabilità molte delle azioni che sono partite con buoni piedi sono nate proprio dai passaggi del riferimento offensivo ex Napoli del Cagliari, appunto, che oggi è impiegato all'interno della linea di centrocampo. Vedremo come continuerà la sua partita, vedremo se le indicazioni di Pisacane potranno essere immediatamente efficaci in questi minuti successivi. Ce lo facciamo raccontare dal nostro Vittorio Sanna. 35 minuto, gioco che ripreso, poi il Como che è ritornato immediatamente in possesso di palla, tenta di partire ancora con Diao a sinistra, imbeccato Cáceres, la chiusura in modo veemente di pratica, lontana in fallo laterale, la rimessa in gioco è per il Como, il passaggio indietro per Valle da ancora all'indietro per il proprio compagno di squadra, si tratta di Ramon, da questi ancora verso destra con la chiusura di Felici che ha mandato in fallo laterale. Anche Felici, come solito, dobbiamo dire, quando inizia la partita dal primo minuto non si vede, è evanescente, lui Foloruccio effettivamente non se lo vede, anche lo stesso Esposito sono visti veramente poco, Esposito si distingue anche perché scivola da solo ancora un'altra volta in questo momento. Palla portata dal Como con Valle che lascia il compito ancora a Diao che tenta di partire, palla dentro per Sakeret, ma pallone ancora troppo profondo che si perde sul fondo. 10 minuti alla fine di questo primo tempo che non ha concesso grandissime emozioni, 0-0 il punteggio. Gaetano che parla con Caprile che è un po' il leader di questa squadra, non lo fa nessun altro, è lui che tenta di rimettere insieme la squadra. Poco fa l'abbiamo visto chiamare al rapporto Felici per che anche con Robert in avanti, proprio per fare il passaggio, ancora per Felici che si libera di un avversario, ma c'è il raddoppio col pallone che viene dato all'indietro per il portiere Ramon, il tiro verticale appoggia ancora per il proprio compagno di reparto con il pallone in diagonale, il tocco esterno ancora per Valle che scodella cercando Diao nel duello con Zappa, rimpallo su Diao e rimessa laterale che dovrebbe essere ancora per il Como, è così secondo l'assistente, quindi ancora Valle, fraseggio del Como
Como, col pallone che ritorna ancora all'indietro con il tocco ancora all'indirizzo di Carlos. Sta Carlos per Sakkelet, da questi ancora verso destra dove c'è il controllo ancora da parte dei giocatori del Como, la Smolcic in precedenza. Sempre possesso palla del Como con Cagliari che si difende a tutto dietro la linea della palla. Ancora un passaggio su Valle che tenta di avanzare, scarica il pallone a sinistra per Diao dentro per Valle, la chiusura di Forluscio e il calcio d'angolo per il Como, angolo che arriva al 37esimo minuto con il punteggio di 0-0 sull'azione portata avanti da Valle, che è riuscito a spingere da quella parte e a trovare la deviazione di Forluscio in ripiegamento difensivo. Angolo affidato a Sakkelet, eccolo il giocatore numero 6 che sta per spedire il pallone all'interno dell'area quando è iniziato il 38esimo minuto, la rincorsa da parte di Sakkelet che posiziona meglio il pallone e poi indietreggia per poter battere, mentre Caprile chiama i suoi a raccolta alla massima tensione dentro l'area, si difende in misto, a zona qualcuno, a uomo qualcun altro. Parte il cross, il colpo di testa da allontanare, la palla fuori area, calciata al volo con Caprile che forse vede la palla sbucare all'improvviso e la colpisce con i pugni per mandarla in calcio d'angolo. Aveva tentato la botta al volo Nico Paz, non era un tiro irresistibile ma insidiosissimo, perché la palla ha rimbalzato di controbalzo, si stava poi abbassando, ma Caprile è stato attento ed è riuscito a battezzarla nel modo giusto per mandarla in calcio d'angolo. Altro angolo per il Como, linea che va allo studio. E noi andiamo in pubblicità. Radio Super Sound segue le partite del Cagliari Calcio a Suon di Gol. Radio Super Sound. Sono i dettagli che ci rendono unici. Histimentos, la sartoria artigianale di grande qualità. Confezione di abiti e capi su misura, all'ingrosso e al dettaglio, realizzati con i migliori tessuti come Ermenegildo Zegna e Duca Visconti di Modrone. Ci trovate nella zona industriale a Samugheo. Richiedete un appuntamento allo 0783 64 524. Sartoria Histimentos, faina de Sardigna. Vuoi migliorare il tuo inglese? Con Wall Street English è più facile, efficace e flessibile. Corsi su misura, insegnanti qualificati e un metodo che funziona davvero. Wall Street English, dal 1972 e da 18 anni a Cagliari, in Viale Regina Margherita 30. Chiama subito lo 070 65 27 03. Wall Street English, l'inglese per tutti, anche per i campioni. Tifi con il cuore, costruisci con le mani. Cifadda è con te in casa, in giardino e allo stadio. Bricolage e passione rossoblu vanno alla grande insieme. Con Cifadda, forza Cagliari sempre. Tutto quello che cerchi per la tua auto e moto lo trovi alla Casa del Ricambio. La Casa del Ricambio è a Cagliari, Viale Elmas 40. Chiamali allo 070 27 51 00. Radio Super Sound segue le partite del Cagliari Calcio a Suon di Gol. Radio Super Sound. Occasionissima del Cagliari che è nato vicino al gol del vantaggio. Buono il contrasto di Gaetano in tre quarti sull'azione che stava portando Oberta, che aveva perso palla precedentemente. Si è innescato Felici che è entrato immediatamente in area, posizione sospetta che poi sarebbe stata da rivedere. Ha tentato il piazzato sul secondo palo che aveva portato fortuna in altre occasioni. È stato attento Butes a bloccare in due tempi la conclusione di Felici e quindi anestetizzare il pericolo, ma Cagliari che ci è andato vicinissimo al gol del vantaggio, ha cercato di sfruttare al massimo l'opportunità creata, mentre sicuramente ci sono problemi di tacchetti. Sembra che stiamo commentando una partita di Formula 1, ma ci sono problemi di tacchetti per quanto riguarda Sebastiano Esposito, che è ricaduto, è riscivolato all'interno del campo più volte durante questo primo tempo, e purtroppo è successo al numero 94 del Cagliari, e vedremo se nel primo tempo cambierà e metterà le morbide, come direbbero altri telecronisti di sport differenti. Intanto andiamo a vedere quello che è successo negli altre partite che stiamo seguendo in contemporanea con il Cagliari. Si è sbloccato un altro dei punteggi in Bundesliga, quello tra Hoffenheim e Lipsia, con il vantaggio della squadra ospite
che ora conduce per 1-0, mentre il Bayern aveva subito il gol dello svantaggio, che è stato poi annullato per un fallo. Obert, ho sbagliato, e non Gaetano, sull'azione di Felici che aveva anche la possibilità di servire al centro i compagni al posto di tirare direttamente. Si è fidato della sua conclusione, ma è stato più bravo Butes a tuffarsi sul lato corretto e in due tempi a fare suo il pallone, intercettando il pericolo e quindi potendo riavviare l'azione per quanto riguarda il Como. Una partita divertente, il Cagliari ha avuto la possibilità di fare male alla squadra avversaria, c'era riuscita con l'autogol di Valle poi annullato. Vedremo come continuerà questo finale di primo tempo, tra pochissimo per il recupero andremo dal nostro Vittorio Sanna, ma intanto continuiamo a raccontarvi quello che è accaduto in Como Cagliari, perché qualche minuto or sono c'è stato anche un altro tentativo per il Como con il passaggio al centro per Morata, che è riuscito con il petto a stoppare il pallone, tentando poi successivamente una rovesciata. Non gli è riuscita questa impresa, con poi uno dei giocatori del Como che ha tentato la conclusione ma ha trovato il muro formato dai difensori del Cagliari, che si sono messi in opposizione rispetto al suo tiro. Iniziativa di Nico Pass qualche minuto or sono, con il numero 10 del Como che era riuscito a superare Foloruscio nell'1 contro 1, con Foloruscio che stava anche per commettere un classico fallo da munizione, che poi però ha desistito dall'affondare, con Nico Pass che ha provato a liberarsi. È arrivata la copertura di Mina con i tempi giusti, che ha messo in calcio d'angolo, ma squillo del Como col suo uomo più rappresentativo Nico Pass. L'abbiamo detto, non si è visto tanto, ma ogni qualvolta gli è cambiato un pallone si è reso pericoloso, prima con il tiro raccontato dal nostro Vittorio Sanna in diretta, messo in angolo con i guantoni da Caprile, e poi con questa azione di cui vi abbiamo appena parlato. Questa è la partita fino a questo momento di Nico Pass contro il Cagliari. Vediamo ancora qualche dato sulle due formazioni in questo finale di primo tempo. Ex nelle due squadre ce ne sono parecchi. Belotti, Mazzitelli e Luvumbo sono giocatori che in passato hanno vestito la maglia del Como, invece che hanno fatto la trafila opposta ci sono nella formazione comasca Dossena, Cerri, Goldaniga e Vigorito, quindi questi nomi che in passato hanno giocato con il Cagliari. Infortunati sono per il Cagliari De Iola, Belotti, Radunovic e nella scorsa c'era Robert che non partecipava per la squalifica, adesso è tornato in campo. Invece per il Como Sergio Roberto, Dossena e Kempf sono indisponibili, con Kempf uno dei difensori che proprio si è reso indisponibile nell'ultima partita. Ma abbiamo visto anche Goldaniga fuori in tribuna all'inizio dell'incontro, e quindi anche per il centrale che ha giocato in passato nel Cagliari, l'ennesimo che in passato ha giocato nel Cagliari, c'è una situazione di non convocazione con il giocatore che si trova sulle tribune del Senigallia a guardare i suoi compagni e incitarli contro la squadra che in passato è stata anche la sua palestra. Dobbiamo dire in questo primo tempo uno dei più positivi, in più di un'occasione si è mostrato capace di innescare l'azione del Cagliari con la sua corsa. Bravo anche qualche minuto or sono a prendersi un fallo d'esperienza al limite dell'area del Cagliari per far rifiattare i suoi e consentire agli uomini di Pisacane di impostare una nuova azione, con il Como che invece tentava di offendere e stava asfissiando un po' la retroguardia cagliaritana da qualche giro di lancetta. Noi siamo sempre più pronti a vivere la parte finale di questa prima frazione, allora andiamo a sentire le emozioni del recupero con la voce di Vittorio Sanna. Con il Como che sta tentando ancora di costruire azioni, quando scocca il 45esimo minuto e saranno 3 minuti di recupero accordati per questo primo tempo. Sempre Como che fa girare palla, il pallone dentro, attenzione a Nico Paz che cerca di innescare in questo caso l'inserimento di Sackeret, ma il pallone è controllato da Mina, scaricato per il rilancio ad Obert, rilancio direttamente in fallo laterale. La rimessa in gioco sarà per il Como nel settore di destra, ancora palla messa lunga sull'auto di destra, Sackeret, il cross, il colpo di testa di Luperto a liberare, poi la palla conquistata ancora dal Como in mezzo a tante maglie rosse, pallone messo fuori col passaggio ancora verso sinistra per Valle allarga su Diao nel duello con Palestra, riesce a superarlo, c'è il cross, la palla ribattuta da Fololuscio, mi è parso, ancora l'intervento di Pazzo e la chiusura di Mina
che anche in precedenza era lui che aveva ribattuto. Palla per Felici, vediamo se parte, riesce a superare l'avversario. Felici contropiede, parte a sinistra, accelera ancora, dinanzi a sé ha due avversari, ancora il tocco all'indietro per l'arrivo di Prati, il cross all'interno, Fololuscio che va con il piede invece che con la testa a cercare il pallone e non riesce a catturarlo per metterlo in rete, allarga le braccia ma non sapeva cosa fare, è andato a cercare con il piede invece che con la testa. Ma che cos'era? Il movimento del polpo, dove l'ha studiato questa cosa? Veramente incredibile, aveva il pallone nella traiettoria aerea e praticamente ha perso il tempo, è andato a cercarlo poi con il piede ed è passato dritto. È un giocatore superficiale in questo periodo che sembra veramente che decida che cosa fare solamente quando ha il pallone addosso, ed è l'ennesima dimostrazione di quella scarsa concentrazione che dà la sensazione di avere. Ora stoppa, manda avanti il pallone, anche in questo caso palla ribattuta, il colpo di testa da parte della retroguardia del Cagliari, ancora un colpo di testa, il pallone danza a centrocampo, ma che occasione ha avuto Fololuscio, eccolo che dà all'indietro ancora per Zappa. Alla fine sembrava quasi che il pallone fosse lungo, ma è lui che ha perso il tempo, è totalmente lui che ha perso il tempo per andare a colpire di testa, non sapeva cosa fare e ha perso letteralmente il tempo tanto da ricercare poi la palla con il piede. Attenzione ancora alla squadra del Como che imposta 47-15 col pallone che viene fatto ruotare verso sinistra, avanza la squadra di Fabregas con la palla in verticale per Pazza, ancora l'appoggio per Morata, limite dell'area, chiude bene Mina, il pallone ancora ribattuto, Nico Pazza, altra deviazione, palla in calcio d'angolo, 47,5 tempo per battere il calcio d'angolo, quindi per il Como in questo finale di tempo. Caprile che dispone dei suoi uomini all'interno dell'area di rigore, 47 minuti 45 secondi, Sakeret che va dalla bandierina alla sinistra del nostro portiere, posiziona con cura il pallone, si prepara a spedire all'interno dell'area, il pallone che sta per essere calciato da Sakeret, eccolo ancora alla ricerca dei compagni per capire cosa fare, parte il suo cross, il colpo di testa di Esposito ma all'indietro, ancora un colpo di testa, allontana in modo perentorio Fololuscio e finisce qui il primo tempo. 0-0 tra Como e Cagliari, ma dobbiamo dire occasioni è vero, ne ha avuto anche una, due, forse il Como, forse le occasioni sono pari, ma quelle del Cagliari, soprattutto l'autogol di Valle merita vendetta, se non altro per quello che abbiamo detto, cioè il fallo subito da Idrissi che non è stato assolutamente ripreso in considerazione, invece il gioco anche un pallone conteso peraltro in una mischia che è stato andato a pescare dal VAR per tentare di rovinare le uova nel paniere, cosa riuscita, e quindi primo tempo che si è chiuso sulla parità. Devo dire che il Como ha fatto qualcosa di più sul piano del gioco, il Cagliari ha aspettato, ha tentato di ripartire, è un Cagliari che deve migliorare però sostanzialmente, soprattutto con qualche uomo, la sua concentrazione, la sua determinazione. L'occasione è capitata a Fololuscio, a mio giudizio è un'occasione che andava trasformata in gol e non mandata alle ortiche come è stata mandata. E purtroppo c'è da recriminare per ancora una volta per la precisione sotto porta del Cagliari, che è riuscito a creare qualche azione pericolosa in questo primo tempo, oltre a quella appena citata da Vittorio e il gol annullato dal Cagliari. Ricordiamo anche il tiro di Felici sul recupero di Obert, forse lì Felici è stato un po' troppo egoista nel cercare la conclusione, al centro si stava muovendo bene Esposito, sarebbe stata un'opzione di migliore, ma lì quando l'attaccante riesce a sfondare e arrivare davanti al portiere ti calcia in porta, Vitto. Sì, assolutamente sì, deve calciare in porta, quella cosa l'ha fatta, ha tentato di trovare l'angolo lontano, non è andato male, il tentativo poteva starci, insomma non c'è da recriminare in quel caso, era una delle soluzioni che aveva, ha tentato quella che già in precedenza aveva prodotto il gol, ma stavolta non è riuscito a ripetersi. Non è andata nello stesso modo, vedremo se nella seconda metà di gara avrà l'opportunità Felice ancora una volta di mettersi in mostra. Intanto ci scrivete al nostro numero WhatsApp 340 5186 036, il nostro Riccardo, bastava un po' più di lucidità sull'ultima azione, con un colpo di testa l'avrebbe messa dentro, quindi il nostro ascoltatore è d'accordo con quanto detto da Vittorio, ma è un primo tempo che, se è vero che ha visto un maggior possesso palla del Como, ha fatto vedere anche un Cagliari che ha accettato, diciamo così, di subire un po' il possesso degli avversari, ma poi quando ha avuto la possibilità di ripartire veloce ha fatto male alla squadra di casa. Sì, rinunciando parecchio a tenere il pallino del gioco, siamo veramente
in un rapporto di 1-4 in tutte le percentuali, soprattutto in quelle relative al possesso palla, relative al numero di passaggi. Insomma, il Cagliari ha rinunciato quasi a giocare, ha perso numerosi contrasti anche in mezzo al campo, è ripartito con una certa efficacia. Pensate che il conto dei corner 5-0 testimonia della dominanza territoriale del Como nel corso di questo primo tempo. Bisogna essere cinici, purtroppo non abbiamo il giocatore che ti fa gol quando ti capita l'occasione, insisto nel dire che avevamo le occasioni per poter far male al Como, forse anche per primi, e questo andava sfruttato, non può essere lasciato passare come se fosse un dettaglio. Non è un dettaglio, dobbiamo migliorare tantissimo da questo punto di vista, e lo dobbiamo fare cercando di migliorare anche aspetti che magari non sembrano essere tecnici, ma bisogna anche motivazionali, perché insisto nel dire che ho la sensazione che qualche calciatore sia un po' vago nell'interpretazione del suo gioco. Effettivamente dal campo si nota anche questo. L'azione in assoluto che più ha dato questa sensazione è stata quella appunto di Foloruscio, che poi ha tentato questa specie di scorpione all'indietro, cercando di dare forza alla... A me è fatto un polpo più che uno scorpione. un polpo, sì, effettivamente, sempre tentacolando, ok, mettendo così, cercando proprio di calciare, ma utilizzando solamente l'articolazione del ginocchio, una roba difficilissima, e cui poi è difficile anche dare la giusta potenza al pallone quando poi lo si indirizza verso la porta. Comunque, primo tempo che termina sul risultato di 0-0. Partiamo nell'analisi anche dal reparto difensivo. Una difesa che per ora ha fatto il suo, si è fatta trovare pronta quando c'è stata da difendere, ha subito giusto un po' la qualità di Nico Paz in qualche circostanza e di Addai sulla fascia destra del Como in altre. Sì, si è chiusa bene, ha tentato di chiudere qualsiasi varco. I 4 sono rimasti quasi statici, dobbiamo dire, nella fase di difesa, quindi sono stati molto stretti, non hanno concesso granché e sono ritornati hanno aiutato anche i centrocampisti parecchio, con Prati che sembra avere più spazio rispetto alle altre partite, e quindi ha più spazio anche per potersi proporre, per poter essere protagonista. Questa è stata un po' la sensazione, quindi forse soluzione azzeccata quella di togliergli di torno un mediano che magari rimane là e non gli dà lo spazio per poter agire. Almeno speriamo che possa essere così, perché l'ho visto meglio rispetto ad altre partite in questa prima parte. Deve trovare la sua posizione Gaetano, deve trovare la sua posizione Foloruscio, insisto su questo, e deve diventare un po' più efficace Esposito anche nella scelta di Tacchetti, perché sembrava essere per la prima volta nel pattinaggio per ghiaccio, è stato più con le gambe all'aria che con efficacia in avanti, 2 volte scivolato addirittura con pallone lontano, quindi effettivamente deve stare attento anche a questi dettagli, alla scelta dei Tacchetti prima della partita. Effettivamente uno dei temi purtroppo è stato anche questa scelta dei Tacchetti, perché in 2 occasioni in particolare c'era anche la possibilità di offendere con rapidità, ma purtroppo si è perso il tempo proprio a causa di queste scivolate. Ci scrive il nostro Luca Carta: in attesa di Luvumbo, di un centravanti e di giocare per fare punti. Forza Casteddu. D'accordo con questa idea del nostro ascoltatore? Sì, sono d'accordo con questa idea, non sono d'accordo col tuo carretto che continua a farmi sentire malamente la tua voce. Sì, sono d'accordo che bisogna fare i punti anche per prendere tempo, continuo a dire questo, perché il Cagliari si vede che ancora non è una squadra costruita, che non ha delle intese certe, che non ha degli automatismi collaudati. Questi difetti si colgono, sono dei difetti che chiaramente ti mettono nella condizione di non sviluppare appieno il tuo gioco per questa ragione, perché alla fine ti ritrovi nella condizione di vedere vanificato molto spesso tutto in virtù di quello che non riesci a concretizzare, in virtù di quello che non riesci a realizzare per effetto di questa precisione che manca, di questo automatismo che non è oleato, anche perché si è costretto ancora a cambiare molto spesso squadra e quindi a dover verificare l'assetto. Oggi Foloruscio è passato da sinistra a destra, al posto di Foloruscio è passato Gaetano, che è un concetto che io avevo. Gaetano e Foloruscio secondo me sono 2 giocatori alternativi l'uno all'altro e non che possono
possono giocare insieme, o se giocano insieme uno deve andare da una parte, uno deve andare dall'altra, ma secondo me ci sono altre soluzioni più proficue nel momento in cui hai da scegliere un eventuale giocatore che fa da sponda. Insomma, vediamo, io vedo in molte delle scelte di Pisacane ancora il tentativo di capire meglio i giocatori che ha a disposizione, e non è un difetto, è un percorso, cioè nel senso che dobbiamo partire dal presupposto che solamente quando tu hai la certezza dei giocatori che hai a disposizione ti puoi permettere poi di poter strutturare la squadra nel modo migliore possibile. E effettivamente è un tema quello dell'attesa, anche di avere pazienza nella crescita che arriverà nel corso della settimana che ritorna. Vedremo come sarà anche a base al risultato di oggi la reazione dei tifosi. Ci scrive il nostro Andrea: Foloruscio deve trovare la sua posizione. È d'accordo con te, Andrea, oggi deve trovare la sua posizione in panchina, concentrarsi un po' di più. Effettivamente la meditazione è il consiglio che gli stiamo dando. Sì, e forse deve anche pensare al fatto che, per quanto abbia, e lui ne sia consapevole, una grande autostima di sé, delle sue capacità, perché possa essere una stima che si diffonda, lo deve dimostrare. Non basta essere consapevoli di se stessi se poi le tue consapevolezze non le metti in campo. Ecco, lui mi sembra uno che è bello convinto di se stesso, però queste convinzioni la deve diffondere giocando al calcio con la massima intenzione e dimostrando quello che lui è convinto di avere. Palestra oggi molto bene nella fascia, è riuscito più volte a attaccare la profondità avversaria, l'ha un po' sofferto Valle nell'uno contro uno. Sì, questo è l'effetto secondo me della sponda di centrocampo che in qualche modo io penso possa essere una delle soluzioni definitive in futuro del Cagliari, quella di avere un mediano vero e due sponde interne che facciano un po' i playmaker. Nella mia idea, con Mazzitelli o De Iola a fare da schermo davanti alla difesa, io Prati lo vedo molto interno destro, Gaetano lo vedo molto interno sinistro, e questo permetterebbe anche di sfruttare appieno anche gli esterni, da una parte Palestra, dall'altra i giocatori che vengono schierati, quest'oggi Felici, in altre partite potrebbe anche essere un esterno un po' più difensivo come Idrissi, ma giocatori che spingono, giocatori che sanno partire larghi e che sanno dialogare. Noi dobbiamo creare le catene, quelle che vengono chiamate i binari esterni, e per avere questi binari esterni secondo me bisogna creare delle relazioni. I due giocatori che vedo che possono fare questo lavoro, capaci talvolta anche di cambiare fronte e quindi di avere anche il lancio dall'altra parte all'improvviso e non solamente la sponda verso il loro settore, secondo me sono Prati e Gaetano. Sono due giocatori che, posizionati in una posizione un po' più interna, protetti da un mediano vero, con a fianco dei cursori che sappiano correre, possono essere i giocatori che in questo momento al Cagliari possono dare un contributo particolare. E allora vedremo se saranno loro a dare questo contributo, se riusciranno poi a essere determinanti in questa partita per quanto riguarda il secondo tempo. Noi ci prendiamo un attimo di pausa, lasciamo spazio di sponsor e poi torniamo a raccontare questa seconda frazione di Como Cagliari. Radio Super Sound segue le partite del Cagliari Calcio a Suon di Gol. Radio Super Sound. Imprenditore? Portare la tua azienda oltre il €1.000.000 è stato un grande traguardo, ma sai bene che non basta. Senza margini solidi, senza un team che regge la crescita e senza il giusto controllo sui numeri, quel traguardo rischia di diventare inutile. All'evento Azienda di Successo di Mab & Co. scoprirai strumenti pratici e strategie concrete per scalare davvero. Più liquidità, più organizzazione, più tempo per decidere e guidare. Un evento in Sardegna dedicato agli imprenditori come te che non si accontentano. Prenota il tuo posto al numero verde 800 587 955. Vuoi migliorare il tuo inglese? Con Wall Street English è più facile, efficace e flessibile. Corsi su misura, insegnanti qualificati e un metodo che funziona davvero. Wall Street English dal 1972 e da 18 anni a Cagliari, in via 703. Wall Street English, l'inglese per tutti, anche per i campioni. Sono i dettagli che ci rendono unici. Histimentos, la sartoria artigianale di grande qualità. Confezione di abiti e capi su misura, all'ingrosso e al dettaglio.
realizzati con i migliori tessuti come Ermenegildo Zegna e Duca Visconti di Modrone. Ci trovate nella zona industriale a Samugheo. Richiedete un appuntamento allo 0783 64 524. Sartoria Istimenti. In casa, in giardino e allo stadio. Bricolage e passione rossoblu vanno alla grande insieme. Con Cifadda, forza Cagliari sempre. Tutto quello che cerchi per la tua auto e moto lo trovi alla Casa del Ricambio. La Casa del Ricambio è a Cagliari, Viale Elmas 40. Chiamali allo 070 27 51 00. Radio Super Sound segue le partite del Cagliari Calcio a Suon di Gol. Radio Super Sound. Nuovamente in diretta a Suon di Gol su Radio Super Sound. Stiamo analizzando il primo tempo di Como Cagliari, terminato sullo 0-0. Tra pochissimo andremo a vivere le emozioni della ripresa. Vito, c'è un saluto da fare, doveroso in questo caso. Sì, salutiamo le ragazze del Caprera che oggi giocano ad Assemini, sono in trasferta quindi dall'isola della Maddalena. Ricordo che l'isola della Maddalena è stata definita l'isola dello sport e in quell'isola stiamo portando avanti un lavoro interessantissimo perché lo sport diventi un patrimonio delle nuove generazioni, venga portato avanti anche in futuro per distinguere appunto l'isola delle isole, o meglio l'isola delle isole, dell'isola scusate, in qualche modo legato a questo valore sportivo che è un valore formativo. Quindi un caro saluto alle ragazze, poi ci vedremo con loro venerdì sera abbiamo il nostro incontro per andare avanti nel percorso che abbiamo iniziato a fare. E allora che sia una grande partita anche quella, speriamo lo sia anche Como Cagliari in questo secondo tempo. Ci scrivono come sempre i nostri ascoltatori al 340 5186 036 il nostro numero WhatsApp per comunicare con noi. Ci scrive Luigi: il Como attacca, noi facciamo densità ma non disegniamo qualche sortita in avanti, con Felici migliori in campo, meglio di lunedì a Roma. Comunque è una considerazione valida quello del nostro ascoltatore, un Cagliari che sta facendo meglio sicuramente della parità con la Lazio. Ci scrive anche Andrea: Esposito tanto dinamismo, anche un po' confusionario, gratta poca sostanza, speriamo sia solo questione di tempo. E effettivamente sei d'accordo con il nostro ascoltatore, Vitto? Sì, sono d'accordo che un po' tutti devono trovare sono tutti da grattare, tutti da rifinire, da smerigliare, da ripulire. Mi ricordano molto i grezzi le statue grezze che poi hanno bisogno di essere lucidate, di essere rimesse a posto. Vediamo un po', io credo che questa cosa possa avvenire in questo Cagliari, possa avvenire in questi calciatori che sono giovani, che quindi è normale anche che abbiano un percorso di questo tipo per migliorare costantemente e per sgrezzare, appunto, si usa dire questo, sgrezzare il loro essere calciatori per farlo diventare un modo di giocare molto più pulito di quello che in questo momento è. E speriamo siano diamanti grezzi e non grezzi quelli che mettono la musica al massimo volume quando passano in macchina, cioè effettivamente sono gadget, hai ragione, in effetti la distinzione è giusta ed è corretta. Anche se un tempo si utilizzava il termine grezzo al posto di gaggio, come sinonimo di gaggio. E infatti bisognava, il prima sarebbe stato più difficile capire il senso del tuo commento. Siamo quasi pronti per riniziare il secondo tempo tra Como e Cagliari. Pensavo il contrasto che esiste tra la parola Como e il nome Adopo. Como vuol dire adesso, Adopo vuol dire adopo, e quindi chissà che Adopo non possa essere veramente la rovina del Como. E a proposito di giocatori che sono in panchina, ti aspetti qualche cambio da subito? Sembra proprio Adopo il primo a poter entrare. No, secondo me c'è semplicemente caldo rispetto a quello che è la temperatura che lui regge. Secondo me non si sta preparando per l'ingresso, ma invece sta semplicemente ha levato la carottina perché aveva caldo. Non credo ci siano cambi in questo momento, penso che si ricominci con gli stessi giocatori del primo tempo. E allora, se così fosse, stessa formazione, stessi interpreti che hanno cominciato questa gara tra Como e Cagliari, una gara finora, come abbiamo detto, equilibrate, occasioni da una parte e dall'altra. Cagliari che deve recriminare il gol annullato per un fallo iniziazione di Palestra su Vaglia, valutato in un secondo momento grazie all'intervento del VAR. Vedremo se in questa ripresa la formazione di Pisacane riuscirà a tornare a essere prepotentemente pericolosa dalle parti di Butes. Sta per iniziare la ripresa, allora ti faccio la domanda di rito: quali saranno i primi cambi secondo te di Pisacane? Guarda, non so, in questo momento non so veramente cosa potrebbe cambiare, cioè guardando un po' potrebbe essere
probabilmente Esposito uno dei sacrificati, potrebbe essere potenziato il centrocampo. Non ho idea realmente di quello che potrebbe avvenire. Forse potrebbe tentarsi la mossa a Luvumbo. La mossa a Luvumbo potrebbe essere una mossa, perché comunque sia sarebbe il giocatore che in qualche modo può dar fastidio alla retroguardia avversaria. Chiaramente noi quando pensiamo a Luvumbo pensiamo al miglior Luvumbo, che ancora non abbiamo visto in questo campionato. Eh sì, e che ci manca. Torneremo al nostro Vittorio Ossana tra pochissimo per la cronaca diretta. Quindi continuiamo con la nostra analisi per quanto riguarda Como Cagliari. Andiamo a ricapitolare quali sono gli interpreti che inizieranno anche questa ripresa, perché effettivamente sembra non esserci l'intenzione da parte di nessuno dei due mister di modificare la propria formazione. Como in campo con Butez in porta, Smolcic, Ramon, Diego Carlos e Valle formano la linea difensiva, centrocampo con due mediani Perrone e Caccheré, tre quarti composta da Addai, Paz e Diao, dietro l'unica punta Morata. Risponde il Cagliari con quello che poi abbiamo visto essere un 4-5-1, un 4-3-3 in fase offensiva. Caprile il portiere, Zappa, Mina, Luperto e Obert sono i difensori, Gaetano, Prati e Foloruscio i centrocampisti, con Felici e Palestra esterni e Esposito riferimento offensivo in questo match valido per l'11ª giornata, match delle 15 di sabato che dà il via al weekend vero e proprio dopo il primo incontro giocato nella giornata di ieri tra Pisa e Cremonese, terminato per l'1-0 per quanto riguarda i toscani, che hanno trovato la prima rete la prima vittoria, scusate, in questa stagione. In contemporanea con il Cagliari vi ricordo che si sta giocando anche un altro match di Serie A, quello tra Lecce e Verona, punteggio di 0-0 dopo i primi 45 minuti. È già iniziata la ripresa in quel contesto, non ci sono state grandissime occasioni, ma comunque abbastanza tiri da una parte e dall'altra. Sicuramente più Lecce con 6 tiri totali, 3 in porta, mentre il Verona appena 3 tiri totali, 1 nello specchio. Ha cambiato alla fine Fabregas tra i suoi componenti, quindi fuori Diao e dentro Jesus Rodriguez per quanto riguarda il Como, che modifica l'assetto della parte più offensiva della sua squadra. Diao, che non ha interpretato una grande partita nei primi 45 minuti, si è visto poco, forse giusto uno spunto in cui è arrivato in ritardo sul cross del compagno, ma niente di particolare, quindi Fabregas ha deciso di sostituirlo con Rodriguez in questa seconda parte di partita. Vedremo quale sarà l'influenza di Rodriguez, che tra l'altro fa parte di quella diaspora di cui ha parlato il nostro Vittorio, diaspora spagnola che risiede in quel di Como all'interno della formazione di Fabregas, un allenatore dai tratti spagnolo di nazionalità e anche della mentalità calcistica spagnola, visto quanto utilizza giocatori tecnici e quanto piace giocare la palla a terra per l'allenatore come abbiamo detto iberico, chiamiamola così, in questa occasione. Cambia uno dei punteggi per quanto riguarda i match di Serie B, perché il Südtirol, come abbiamo detto sin dall'inizio della partita, si trovava in inferiorità numerica e al 52esimo è arrivata la rete della Carrarese, che quindi si porta in vantaggio in trasferta in questo frangente, in questo inizio di ripresa. 1-0 il punteggio, con la partita che si è sbloccata, mentre sono stati modificati alcuni dei match anche in Bundesliga, perché l'Hoffenheim ha ribaltato tutto contro il Lipsia. 2-1 il punteggio quando ci troviamo sul finale di primo tempo, mentre è stata straripante il Leverkusen 4-0 a meno di 3 minuti dal termine della prima frazione. Invece il Bayern fatica, perché l'Union Berlino aveva trovato il gol del vantaggio, ma la squadra di Monaco è riuscita già a riequilibrare il punteggio. 1-1 il risultato quando ci accingiamo al termine del primo tempo. Non si ferma la gara tra Südtirol e Carrarese, perché avevamo detto del gol della Carrarese in avvio di ripresa. È arrivato anche l'immediato pareggio del Südtirol con il gol di Odogu, che di conseguenza rimette tutto in parità e deve rifar
battuto la Carrarese per quanto riguarda il campionato di Serie B. E infine il Frosinone sta conducendo sul Modena sin dal primo tempo e in questo avvio di ripresa ha trovato la rete del 2-0 nel big match per quanto riguarda il campionato cadetto, con quindi il doppio vantaggio della squadra di casa che cercherà di difenderlo fino al triplice fischio conclusivo, vista l'importanza della partita. Non è successo niente di particolare tra Como e Cagliari, andiamo a farci raccontare le emozioni del Senigallia alla cronaca di Vittorio Sanna. 47 minuti e 50, il lancio in avanti da parte del Como per il nuovo entrato, la chiusura da parte di Zappa che di testa riesce a dare all'indietro per il portiere Caprile che raccoglie il pallone. Como che ha fatto questi 3 minuti di gioco nella speranza di trovare Varchi ma senza grande fortuna. Obert, il lancio su lungolinea a cercare Felici, la palla è ribattuta in fallo laterale, ha rimesso in gioco sarà per il Cagliari all'altezza della linea centrale del campo. Giacobo, così si fa chiamare in questo caso Ramon, nella maglia ha appunto il suo nome, Giacobo Ramon, ventenne anche lui, che arriva dal Real Madrid. Va giù Esposito, c'è fallo e calcio di punizione. Sono veramente tanti i giovani spagnoli di questa squadra del Como, le promesse di questo Como. Giacobo Ramon è appunto un ventenne 2005 che fa parte della composizione di difesa. Ci sarà calcio di punizione con il giocatore Addai che in questo caso non si rende simpatico, allontana il pallone addosso ai giocatori del Cagliari. Ci prepariamo per la battuta di questo calcio di punizione. Ci sono Prati e Gaetano sulla palla con la linea del Como che primeggia davanti. Il passaggio è di Prati per il cross tentato da Obert interno dell'area. Attenzione, il controllo di Fololuscio, il cross all'entrato col pallone che non viene calciato da Palestra e con l'arbitro che interviene per fischiare un fuorigioco, secondo lui, con la protesta da parte di Palestra. In questo caso non so quale sia la protesta di Palestra, perché il fuorigioco è sulla base del calcio di punizione, ma non ho capito perché Palestra protestava. Non ho capito il motivo, mentre con grande mestiere dobbiamo dire che Mina aveva fatto andare giù Morata. In questo caso gli ha sugato praticamente con il gomito, lo ha mandato giù. Arbitro che conferma il fuorigioco, il calcio di punizione quindi battuto dal Como, quando sembra il 50° minuto della partita. Como che tenta ora di impostare il passaggio per Nico Paz, che è costretto a indietreggiare sul tentativo di chiusura da parte di Felici. Como che non riesce a guadagnare i metri, nuovamente palla dietro la linea del Cagliari, passaggio verso sinistra per il nuovo entrato Jesus, ancora pallone portato centralmente dal Como, a spasso prima di cedere all'indietro, e ancora fraseggio che porta il pallone dai difensori, in questo caso Ramon, poi palla in avanti. Attenzione, ora accelera la squadra l'Ariana col pallone ancora nel settore destro, imbeccato molto bene in questo caso il Valle, ma palla che poi viene recuperata alle spalle, che non è una rima voluta ma una rima necessaria. Ancora un pallone mandato avanti, l'aggancio però che non permette a Palestra di passare. Molto bello l'aggancio in questo caso da parte della retroguardia del Como, come bello l'intercettamento da parte di Felici che tenta di partire. C'è scontro tra Felici e l'avversario, Felici rimane a terra, l'arbitro guarda ma non fischia il calcio di punizione. L'azione continua con Fololuscio che tenta di accelerare, ancora una volta superficialità di Fololuscio, gli arriva l'avversario da dietro. Ma io mi chiedo, ma ne vedo solamente io queste cose di Fololuscio in queste ultime 3 partite? Veramente indisponente, cioè porta avanti la palla, non si rende conto che arriva uno da dietro e gliela porta via con una superficialità incredibile, disattenzione, a un livello di attenzione veramente bassissimo, veramente incredibile, come non stia interpretando con l'attenzione dovuta il suo ruolo, la sua partita, le sue partite, perché è una cosa che sto notando ormai in modo costante per la 3ª partita consecutiva. Lancio lungo nel frattempo con fuorigioco da parte di Morata, ci sarà calcio di punizione ancora per il Cagliari, mentre viene riproposto, non poteva che essere lui, l'aggancio di Nico Paz sul passaggio precedente. Veramente un giocatore straordinario Nico Paz, che
ha una classe veramente di altissimo livello. 51-50, sempre 0-0, linea allo studio. E quindi riprendiamo la linea dalla Corte del Sole, torniamo a trattare i temi del nostro a suon di gol. Un Cagliari che ci prova in questa seconda frazione, davvero bello il controllo di Nico Pass, che ha lanciato la gamba per poi riuscire a controllare il pallone con la punta, a lasciarselo nella sua zona in modo da poter intervenire in un secondo momento. Ma Cagliari che deve cercare di offendere in maniera più decisa. Effettivamente l'argomento di cui parlava Vittorio, ovvero quella claudicanza nel passo di Foloruscio anche in questa partita, sta portando poi alla perdita di alcune situazioni che potevano essere sfruttate decisamente meglio, perché proprio in quel frangente Foloruscio si trovava a condurre il pallone in tre quarti avversaria, avrebbe potuto ispirare per uno degli uomini più offensivi in una situazione praticamente di parità numerica in zona d'attacco, ma la sua lentezza nella scelta è costata al Cagliari il possesso e di conseguenza non si è realizzato quello che sarebbe stato sperato soprattutto dai tifosi della squadra rossoblù. Cambia ancora il punteggio in Bundesliga, continua a dilagare la partita tra Leverkusen e Heidenheim dopo appena 45 lunghezze di gioco, 5-0 per il Leverkusen, mentre in Serie B si è riportata vicina il Modena, che non la dà vinta con troppa facilità al Frosinone. 2-1 il punteggio in questo momento, quando ci stiamo per avventurare nell'ultima mezz'ora di gara. È cambiata la situazione non a livello di punteggio ma di uomini in campo anche nel match tra Empoli e Catanzaro. 0-0 il risultato, ma l'Empoli si trova con un uomo in meno e di conseguenza avrà molta difficoltà a portare a casa i 3 punti in questo appuntamento che lo vede opposto proprio al Catanzaro. Pericoloso il Como, qualche minuto or sono, calcio d'angolo battuto da Caccherè, se non ho visto male, il colpo di testa sul primo palo di Smolcic, il tap-in da 2 passi di Morata e l'ennesimo miracolo di Caprile. La palla è vero che gli sbatte addosso, ma li colpisce tra ginocchio e gomito e riesce a tenerla là e a farla sua in un secondo momento. Altra parata decisiva di Caprile con il Como che però si rende pericoloso in questo avvio di ripresa. C'è bisogno ancora una volta di un intervento super del nostro estremo difensore per riuscire a annullare l'azione offensiva della squadra avversaria. L'arbitro intanto qualche minuto or sono è andato a redarguire verbalmente sia Morata che Addai tra i giocatori del Como. Addai in più di un'occasione nel primo tempo l'abbiamo visto accentuare di parecchio i contrasti subiti e magari sta andando a rimproverargli proprio questo. Il direttore di gara oggi impegnato nel amministrare il punteggio tra le due formazioni, ovvero Ivano Pezzuto della sezione di Lecce, di cui vi abbiamo letto le statistiche in precedenza, che poi qualche minuto or sono ha fischiato anche un fallo in attacco al Cagliari per una situazione un po' dubbia. Cagliari che stava riuscendo a ripartire, ma c'è stata l'interruzione del gioco da parte del direttore di gara. Noi ci prendiamo un attimo di spazio, lasciamo un po' di tempo ai nostri sponsor e poi torniamo a raccontarvi questo Como Cagliari. Radio Super Sound segue le partite del Cagliari Calcio a suon di gol. Radio Super Sound. Vuoi migliorare il tuo inglese? Con Wall Street English è più facile, efficace e flessibile. Corsi su misura, insegnanti qualificati e un metodo che funziona davvero. Wall Street English, dal 1972 e da 18 anni a Cagliari, in Viale Regina Margherita 30. Chiama subito lo 070 65 27 03. Wall Street English, l'inglese per tutti, anche per i campioni. Tifi con il cuore, costruisci con le mani. Cifadda è con te in casa, in giardino e allo stadio. Bricolage e passione rossoblù vanno alla grande insieme. Con Cifadda, forza Cagliari sempre. Imprenditore? Portare la tua azienda oltre il €1.000.000 è stato un grande traguardo, ma sai bene che non basta. Senza margini solidi, senza un team che regge la crescita e senza il giusto controllo sui numeri, quel traguardo rischia di diventare inutile. All'evento Azienda di Successo di Mab & Co scoprirai strumenti pratici e strategie concrete per scalare davvero. Più liquidità, più organizzazione, più tempo per decidere e guidare. Un evento in Sardegna dedicato agli imprenditori come te che non si accontentano. Prenota il tuo posto al numero verde 800 5
587 955. Tutto quello che cerchi per la tua auto e moto lo trovi alla Casa del Ricambio. La Casa del Ricambio è a Cagliari, Viale Elmas 40. Chiamali allo 070 27 51 00. Radio Super Sound segue le partite del Cagliari Calcio a Suon di Gol. Radio Super Sound. Nuovamente in diretta dagli studi della Corte del Sole a Suon di Gol su Radio Super Sound. Stiamo raccontando il secondo tempo tra Como e Cagliari. È arrivata la prima sostituzione anche tra le fila dei rossoblù. Finisce in qualche minuto or sono la partita, è finita qualche minuto or sono la partita di Gaetano. Al suo posto dentro Adopo, quindi maggiori muscoli, maggiore grinta e anche sacrificio all'interno del campo per il Cagliari, con l'inserimento di Adopo, che lo conosciamo bene, sa fare tutti e due le fasi, non è brillante come lo è stato in alcuni frangenti della scorsa stagione. Dopo vedremo se oggi sarà la partita adatta per mettersi in mostra e riuscire a essere determinante per le sorti della partita del Cagliari. Ci ha provato ancora il Como da fuori e sempre col suo numero 10, ovvero Nico Pass, che in tre quarti addomestica con il sinistro un pallone, resiste alla pressione di Prati e poi calcia in modo deciso sul secondo palo una traiettoria che con tutta probabilità sarebbe uscita fuori, ma per sicurezza Caprile tocca in calcio d'angolo, perché effettivamente risultava davvero pericolosa la situazione dopo il tiro di Nico Pass, molto velenoso sul secondo palo. Un Como che sta spingendo adesso con maggiore foga negli ultimi minuti, sta riuscendo con grande qualità ad arrivare dalle parti della porta difesa da Caprile. Cagliari che deve suonare la carica e rialzare la testa dopo un avvio di ripresa non eccelso come era sembrato poter essere alcuni dei tempi visti nel corso della prima frazione. Quindi partita apertissima con il Como che continua ad attaccare. Vi racconteremo il resto nei prossimi minuti, ma intanto andiamo a dare un aggiornamento rispetto alla Serie B, perché l'Empoli in inferiorità numerica ha trovato il gol del vantaggio 1-0 per i toscani nel proprio campo contro il Catanzaro. Nel primo tempo l'Empoli è rimasto in 10 per la doppia munizione di Popov, ma ora ha trovato la via del gol grazie al rigore trasformato da Spendi e di conseguenza i blu riescono a trovare il sorpasso almeno iniziale, con una situazione di classifica che sarebbe decisamente migliore se dovessero arrivare i 3 punti, perché si andrebbe direttamente a 14 lunghezze, lasciando le zone più basse della cadetteria, quindi anche la zona rossa. Vedremo se sarà così o se l'inferiorità numerica porterà a un riequilibrio del punteggio. Continuano invece i confronti tra i giocatori delle due formazioni, tra Como e Cagliari. È arrivato anche una punizione, la prima dell'incontro, per un giocatore. Si tratta di un giocatore del Como ed è Addai, che è stato ammonito qualche istante or sono per il fallo commesso su Foloruscio a centrocampo. Addai completamente in ritardo, Foloruscio che è caduto giù dopo aver sentito il contatto, e quindi Addai segnato sulla lista dei cattivi da parte del direttore di gara, il primo oggi ammonito all'interno di questo incontro, che è stato bello grintoso ma che non ha visto situazioni potenzialmente da ammonizione, e di conseguenza, a parte forse una nel primo tempo che vi abbiamo raccontato, forse sullo stesso Addai che è arrivato in ritardo, però non era stato punito nello stesso modo con cui è stato punito per il ritardo avuto in quest'ultima occasione. Continuano le proteste davvero vigorose da parte dei giocatori del Como. Uno su tutti è Morata, che qualche secondo or sono ha subito fallo da Mina, un fallo anche non troppo violento da parte del giocatore colombiano. Gli è stato fischiato fallo e Morata si lamentava del giallo, ma in maniera abbastanza ridicola, con proteste a grandi toni contro l'arbitro, che non ha estratto la munizione nei suoi confronti, anche se con tutta probabilità, vista la scenata fatta dall'attaccante spagnolo, forse meritava il cartellino giallo, che non è arrivato. Comunque continua il match del Cagliari. Ricordiamo un fallo per parte, una sostituzione per parte, una per
il Como con l'uscita di Diao per far entrare Ezer Rodriguez e una per il Cagliari, fuori Gaetano Peradopò, mentre è arrivato il giallo per Morata per un fallo di reazione che è andato dritto su Mina, e forse poteva starci anche qualcosa di più perché la palla era lontana. Morata è andato con cattiveria su Mina buttandolo giù, giallo per il giocatore ex Juventus. Ma in queste occasioni, quando non c'è niente da perdere, quando la palla è lontana e se si va a attaccare l'avversario, lì anzi potrebbe scattare anche il cartellino rosso, perché non c'era occasione di prendere palle, un gesto antisportivo per il gusto di farlo, e queste cose sono le cose che rovinano poi le partite di calcio, con Morata che addirittura ha chiesto immediatamente dopo la sostituzione come un bambino viziato. Queste sono davvero le cose da non insegnare ai bambini quando guardano le partite. Ecco, non comportatevi come Alvaro Morata, perché non vi farà arrivare da nessuna parte questo genere di atteggiamenti. Morata che quindi è stato richiamato in panchina dal suo allenatore Cesc Fabregas, al suo posto Duvicas, arrabbiato Morata nello scontro con Mina, ma non ci sono state neanche particolari occasioni così dubbie o così cattive da parte del nostro colombiano, che sappiamo essere una tenaglia per quanto riguarda gli attaccanti, molto irritante per i giocatori più offensivi della squadra avversaria, ma proprio in questa partita non ci è sembrato utilizzare trucchetti e strategie al limite del legale. Altro cambio anche per Fabregas, fuori Caqueré e dentro Baturina, quindi giocatore maggiormente offensivo per Fabregas, che a questo punto mantiene come unico centrocampista puro Perrone, con gli altri che invece hanno caratteristiche decisamente più offensive. Andiamo a vivere le emozioni del Senigallia con la cronaca di Vittorio Sanna. Non basta questo fraseggio, bisogna giocare al calcio anche, non solamente vincere da questo punto di vista le partite con il nervoso del Como, ma dobbiamo ammettere che il Como nell'ultima fase ha giocato con maggiore determinazione, quindi dobbiamo stare molto attenti, cercare di scrollarci addosso questa squadra e riprendere, avere anche noi il pallino del gioco. Non basta ribattere il pallone. Eccola adesso dopo che lotta con Nico Pazzo, il pallone sbuca fuori, va a Fololuscio a tentare di catturarlo ma non vi riesce, lo cattura invece Palestra, lo dà all'indietro per Mina che sposta la palla, la appoggia poi in verticale ancora per Palestra, spinto alle spalle, intervento irregolare di Valle, calcio di punizione per la squadra cagliaritana. 64esimo minuto, in questo caso trattenuto da Valle Palestra, che tentava di andare via, protesta Palestra nei confronti del direttore di gara, mentre Mina si prepara al calcio di punizione. 65esimo minuto, iniziato da qualche secondo con la battuta lunga di Mina, il pallone che sfila dritto, si perde direttamente tra le braccia del portiere. Dobbiamo dire che stiamo facendo dal punto di vista calcistico veramente poco in questo secondo tempo, stiamo quasi vivacchiando per lo 0-0, ma non è certo l'atteggiamento che vogliamo vedere in una squadra che ha come obiettivo quella di crescere anche dal punto di vista calcistico. Pallone portato avanti ancora dai difensori della squadra comasca, con Carlos che ha ricevuto, rende il pallone, Ramon poi ancora per Carlos, pallone che è dato in profondità. Sempre i due che stanno a dialogare col pallone che arriva nuovamente a Ramon, poi a destra nella zona di Smolcic, fino a che non arriva Nico Paz che tenta di imbeccare in avanti il colpo di testa di Adopo, la palla rallenta e permette a Zappa l'intervento. Poi Palestra nel duello con Valle, bello il cambio di direzione di Palestra che va via a Valle, dribbla un avversario, ha ancora il pallone, se lo allunga ma lo recupera a vantaggio di Prati che può spostare a sinistra il gioco, Obert che va a cercare Felici, Smolcic molto bravo, intercetta sulla traiettoria del pallone, il passaggio probabilmente anche prevedibile che non è stato cambiato, e quindi il recupero palla del Como che tenta ancora di ripartire a sinistra con il suo ragazzino Jesus che cerca ancora di seminare panico, un tocco corto, Mina in tecnico volato su Paz, la palla recuperata da Fololuscio, data in verticale per l'imbeccata tentata su Felici, questa era bella, ancora un pallone avanti con Felici che nel frattempo però si era bloccato e che quindi non può riscattare immediatamente sul pallone che ancora una volta Prati gli aveva riproposto in profondità. Ed ecco un cambio anche nel Cagliari, entra Borrelli al posto di Esposito, questo è il cambio nella squadra cagliaritana, tutto questo al 66esimo con Esposito che ancora una volta esce con una faccia
che non mi piace, perché deve capire che lui non è un fenomeno, può essere sostituito come vengono sostituiti gli altri e non deve assolutamente avere questi atteggiamenti lì nello studio. E quindi ancora una volta atteggiamento non apprezzabile da parte di Esposito al momento della sua uscita, rammaricato anche per la partita non eccelsa che ha fatto, esce molto arrabbiato, ma vedremo come interpreterà Borrelli questa parte finale di gara, speriamo nel migliore dei modi. Noi intanto ci prendiamo un attimo di pausa e lasciamo spazio ai nostri sponsor. Radio Super Sound segue le partite del Cagliari Calcio a Suon di Gol. Radio Super Sound. Vuoi migliorare il tuo inglese? Con Wall Street English è più facile, efficace e flessibile. Corsi su misura, insegnanti qualificati e un metodo che funziona davvero. Wall Street English, dal 1972 e da 18 anni a Cagliari, in Viale Regina Margherita 30. Chiama subito lo 070 65 27 03. Wall Street English, l'inglese per tutti, anche per i campioni. Imprenditore? Portare la tua azienda oltre il €1.000.000 è stato un grande traguardo, ma sai bene che non basta. Senza margini solidi, senza un team che regge la crescita e senza il giusto controllo sui numeri, quel traguardo rischia di diventare inutile. All'evento Azienda di Successo di Mab & Co. scoprirai strumenti pratici e strategie concrete per scalare davvero. Più liquidità, più organizzazione, più tempo per decidere e guidare. Un evento in Sardegna dedicato agli imprenditori come te che non si accontentano. Prenota il tuo posto al numero verde 800 587 955. Sono i dettagli che ci rendono unici. Histimentos, la sartoria artigianale di grande qualità. Confezione di abiti e capi su misura, all'ingrosso e al dettaglio, realizzati con i migliori tessuti come Ermenegildo Zegna e Duca Visconti di Modrone. Ci trovate nella zona industriale a Samugheo. Richiedete un appuntamento allo 0783 64 524. Sartoria Histimentos, Faina de Sardigna. Tifi con il cuore, costruisci con le mani. Cifadda è con te in casa, in giardino e allo stadio. Bricolage e passione rossoblù vanno alla grande insieme. Con Cifadda, forza Cagliari sempre. Tutto quello che cerchi per la tua auto e moto lo trovi alla Casa del Ricambio. La Casa del Ricambio è a Cagliari, Viale Elmas 40. Chiamali allo 070 27 51 00. Radio Super Sound segue le partite del Cagliari Calcio a Suon di Gol. Radio Super Sound. Nuovamente in diretta a Suon di Gol su Radio Super Sound, stiamo per entrare nella parte conclusiva del match tra Como e Cagliari, punteggio di 0-0 in questa ripresa, abbiamo poco più di 20 minuti più recupero al termine, abbiamo detto 3 cambi effettuati dal Como, 2 dal Cagliari, ripetiamo quelli di Pisacane con l'uscita di Gaetano per l'ingresso di Adopo per dare magari maggiore quantità all'interno del centrocampo e poi successivamente l'uscita di Sebastiano Esposito che ha fatto posto per Borrelli che quindi avrà il compito di comandare le azioni più offensive del Cagliari in questo finale, chissà magari anche di mettere dentro il pallone che può rivelarsi decisivo ai fini del risultato. Intanto non cambia niente in Serie B, giornata spoglia di gol solo in poche partite, c'è ancora 0-0 tra Mantova e Padova e Reggiana Entella, 1-1 su Tirol Carrarese, 1-0 dell'Empoli sul Catanzaro, 2-1 del Frosinone contro il Modena, mentre è arrivato un cartellino giallo, il terzo del match per quanto riguarda Prati, quindi il primo ammonito all'interno della squadra cagliaritana. Prati che ha preso il cartellino giallo, se non ho notato male, per proteste all'indirizzo dell'arbitro. Oggi protagonista è un arbitro che ovunque fischi da una parte e dall'altra subisce proteste, forse non sta tenendo al massimo il polso dell'incontro il direttore di gara Pezzuto di Lecce, oggi chiamato a dirigere un match tanto delicato tra Como e Cagliari. Il Como per arrivare alle posizioni più alte, il Cagliari per smuovere la classifica dopo un avvio non troppo positivo. Intanto è 0-0 anche l'altro match che stiamo seguendo che è sempre in contemporanea, riguarda il Cagliari visto che si tratta di Serie A, quello tra Lecce e Verona. 0-0 il punteggio quando ci troviamo a meno di 20 minuti dal termine. Ha fatto di più il Lecce con 8 tiri, 4 in porta, meno il Verona con appena 4 conclusioni, 2 nello specchio, e effettivamente
Però il Verona ha creato l'occasione più grande, visto che ha sbagliato una grande occasione rispetto al Lecce. Sono iniziati anche i due match di Premier League, quello tra Everton e Fulham e quello tra West Ham e Burnley. Ci troviamo al 35esimo minuto ed ha sbloccato il punteggio il Burnley in trasferta sul campo del West Ham 1-0 il risultato. È iniziata anche un'altra gara di Liga, quella tra Siviglia e Osasuna. Dopo 20 lunghezze ci troviamo ancora sul punteggio di 0-0 e questo era quello che sta accadendo negli altri campi. Andiamo a vedere quali saranno le partite invece riguardanti questa 11ª giornata di Serie A, perché si giocherà già stasera alle 18:30 dopo questi due incontri delle 15 il derby della Mole tra Juventus e Torino, una Juve che ha cambiato pelle dopo l'arrivo di Spalletti e vedremo se riuscirà a superare un Torino che invece è imbattuto da ben 5 incontri e si sta redimendo dopo un avvio di campionato tutt'altro che positivo. Si continua stasera alle 20:45 per chiudere il sabato con la gara tra Parma e Milan, un Parma che ha raccolto molto poco rispetto a quello che ha creato, una squadra che comunque gioca sempre le sue carte ma non riesce a vincere. Pensate agli ultimi incontri, nessuna vittoria, 3 sconfitte e 2 pareggi. Un Milan invece che ha vinto l'ultimo incontro con la Roma in modo decisivo grazie alla parata sul calcio di rigore battuto da Dybala, parata di Maignan. In questo momento si trova a un punto dal Napoli capolista. Pensate un po' com'è la bagarre nelle zone più alte della classifica. Napoli 22, Inter, Milan e Roma a 21, quindi il risultato di qualsiasi partita può essere determinante per la rincorsa allo scudetto in questo campionato così incerto che con tutta probabilità verrà deciso solo nelle fasi conclusive del torneo. Si continua a giocare tra Como e Cagliari ma poche emozioni in questi ultimi minuti, non vi stiamo raccontando granché perché non ci sono stati sussulti da poter raccontarvi e quindi spiegare. Di conseguenza ancora la partita con il Como che fa il possesso palla, il Cagliari che attende, cerca di ripartire in modo rapido ma passano i minuti e il Como fa sempre più pressione, sta sempre più con continuità dalle parti nella metacampo quasi tutto della squadra cagliaritana. Vedremo come andrà questo finale. Io vi ricordo che potete comunicare con noi le vostre impressioni per quanto riguarda la partita. Il nostro WhatsApp 340 5186 036 per dirci anche secondo voi come sarà questo finale, se ci vuole qualche cambio in questa parte conclusiva. Ricordiamo solamente 2 i cambi per il Cagliari mentre 3 quelli del Como. Cagliari che però ha effettuato già 2 finestre di cambi, quindi se li vorrà utilizzare tutti e 5 dovrà ricorrervi a 3 sostituzioni contemporanee in questa parte finale. Vedremo se Pisacane sarà di questa idea o sceglierà di rinunciare a qualche opzione in più per cambiare meno in modo contemporaneo per la sua formazione. Ha provato a farsi vedere Felici con uno spunto su sinistra, molto bravo il giocatore del Cagliari a superare il primo avversario, ma sul raddoppio del difensore centrale della squadra di casa ha commesso fallo con una piccola spinta, è stata sanzionata dall'arbitro, di conseguenza l'irregolarità ha bloccato l'azione pericolosa che il Cagliari stava cercando di sviluppare sulla fascia sinistra. È un Cagliari che trova infelici l'origine delle sue giocate, per la maggior parte è a lui che vengono affidati i compiti più personali di andare a superare l'uomo e creare quindi una situazione favorevole sulla fascia. Felici che, come abbiamo detto, è il giocatore più importante di questo avvio di stagione per il Cagliari, anche oggi sta cercando di dimostrarlo in questo 11° turno, in questa trasferta difficile come quella che sta giocando contro il Como. Il primo a muovere nuovamente potenze dalla panchina, soluzioni dalla panchina, è Fabregas che effettua il quarto cambio. Fuori Adai, qualche minuto orsone, dentro Kun al suo posto. 4 istituzioni per il Como che però ricordiamo ha ancora uno slot da poter utilizzare, perché la prima l'ha fatta nel corso dell'intervallo, quindi senza utilizzare slot, poi 2 insieme. Infine a questa sono solamente 2 le interruzioni causate dalla squadra di casa in questa partita.
vedremo quale sarà poi l'ultima scelta di Fabregas, in attesa di scoprire anche quali saranno le soluzioni che Pisacane adotterà per questo finale. Cambia il punteggio in Belgio, si gioca per la Jupiter League belga, Cercle Bruges contro Leuven, partita che si sblocca 1-0 per la squadra del Klase, quindi vantaggio del Cercle Bruges quando ci troviamo al 38esimo minuto del primo tempo. Animi accesi nell'area cagliaritana, è caduto Nico Pass in aria, è sembrato lui nella circostanza chiedendo qualche irregolarità. Ci hanno pensato i difensori del Cagliari a fargli capire anche con un atteggiamento non proprio amichevole che non erano d'accordo con la richiesta fatta dal giocatore arrivato dal Real Madrid in quel di Como, e vedremo, abbiamo visto anche l'arbitro andare a rimproverare della decisione con cui è andato a parlare all'avversario Luperto, che nella circostanza si era fatto sentire riguardo a Nico Pass. Luperto e Mina comunque sempre stuzzicati parecchio i giocatori del Como, che come abbiamo detto hanno nell'atteggiamento un po' sbarazzino del non voler essere fermati con le cattive, nel voler giocare puliti a tutti i costi, quella esigenza di lamentarsi ogni qualvolta c'è un contatto, e non sono dello stesso avviso due difensori rocciosi che fanno del confronto fisico la loro arma, come possono essere appunto Mina e Luperto. Ma in generale c'è c'è tanto nervosismo all'interno della partita. Anche qualche minuto or sono c'era stata una scorribanda tentata sulla fascia sinistra al lancio per Valle, è arrivata tu per tu con Palestra senza riuscire ad arrivare sul pallone. Valle che poi si è lamentato di una spinta subita dal giocatore del Cagliari, un po' esagerato anche in questa circostanza l'interprete della squadra oggi padrona di casa. Cambia il punteggio in Bundesliga, non vuole provar pietà il Leverkusen, 6-0 in casa contro l'Eidenham in avvio di ripresa, mentre si sbloccano dei match di Serie B con il Mantova che trova il gol del vantaggio 1-0 nella circostanza, quando ci troviamo a 5 minuti più recupero dal termine di una partita importante tra due squadre di assoluto valore come sono Mantova e Padova all'interno del campionato di Serie B. Intanto andiamo a vivere le emozioni del Senigallia e lo facciamo con la cronaca di Vittorio Sanna. Un momento di pausa, sembra quasi della partita, ma bisogna aver paura di questi momenti di pausa, perché sono i momenti dove all'improvviso può succedere di tutto, e speriamo che possa succedere per il Cagliari. 3 cambi ora per la squadra rossoblu, Idrissi per Obert, questo è il primo. Vediamo Luvumbo e Mazzitelli pronti. Entra Luvumbo per il 17, in questo momento io non vado per numeri, devo vederlo. È Felici, quindi Luvumbo per Felici, il terzo è Mazzitelli pronto all'ingresso in campo, e vedremo è Prati che esce, anche perché ha ammonito, quindi per evitare i problemi Mazzitelli al posto di Prati. Quindi 3 cambi per questi 12 minuti, 11 minuti e mezzo più recupero a disposizione del Cagliari e del Como per tentare di sbloccare la partita. 0-0 il punteggio finora, in un finale dove può succedere di tutto, bisogna ammetterlo, anche se poi, ripeto, la calma piatta degli ultimi minuti farebbe pensare il contrario, ma bisogna sempre dubitare di questa falsa calma, perché è in questi momenti che poi rischia di nascere sempre il gol. Como che costruisce, tenta il lancio avanti, attenzione, una corsia libera da quella parte con Mina che va a chiudere ancora un grandissimo intervento, e poi la palla toccata per ultimo dal giocatore del Como, dobbiamo dire con poca sportività ma con grande efficacia da parte di Mina, che gli calcia il pallone addosso e lo lascia carambolare fuori. È stato bravissimo Mina in questo caso, perché ha tentato, ma non l'ha fatta apposta, ha tentato di tenere dentro il pallone e è stato mandato fuori dall'avversario. Tutto questo quando scorre l'80° minuto, rimessa con le mani nel settore destro con la palla per Mazzitelli che va al rilancio lungo, Froluscio che protegge la palla, riesce stavolta ad averla meglio, subisce il fallo. È grande lavoro questo da parte di Froluscio, che col passare dei minuti sembra svegliarsi. Io gli farei fare 2 partite di fila e gli farei giocare la seconda. Il calcio di punizione quindi per il Cagliari, con il Vieri Mina che viene avanti per poterlo battere dentro il cerchio del centrocampo, invita i suoi a salire. Chiaramente un Cagliari che rallenta, che non ha molta fretta, che preferisce anche pensare eventualmente al secondo risultato e non solamente al primo. Batte Ierimina cercando ancora una volta Borrelli, la palla sfila fino a Idrissi. Borrelli invece ha colpito l'avversario, si trattava in questo caso di Volcic, che
è rimasto a terra, forse ha accentuato perché si è rialzato in Smolcic, si è rialzato tranquillamente, in effetti non gli è stato fatto un fico secco e l'arbitro ancora una volta c'è cascato, praticamente ha allungato la mano per tenere la maglietta e lui ha finto un colpo al volto, solamente per questo andrebbe probabilmente rivista l'azione, mentre adesso un'altra situazione del genere tra Luvumbo e un altro giocatore a centrocampo che non ho identificato, anche in questo caso giocatore del Como che si lascia andare giù con arbitro che chiede di poter verificare. Il capitano in questo momento della squadra dovrebbe essere Perrone, che fa la faccia disperata con Luvumbo che lo guarda anche a sua volta meravigliato. Pallone giocato da valle all'indietro, Nico Paz tenta di partire da lontano, riesce a tenere il pallone, lo serve in diagonale per l'avanzare di uno dei due difensori, palla a sinistra, eccolo Valle che si accentra, cerca un passaggio, c'è chiusura e poi Mina che allontana con fallo subito da Mina successivamente con un intervento di Nico Paz che è andato addosso a Mina, l'arbitro che è in zona. Rivediamo, mi è parso che Mina abbia colpito, no, non c'è niente, è andato a carambolare addosso al giocatore del Cagliari, non c'è stato un fallo di Nico Paz, semplicemente è andato a cadere addosso a Mina, nulla di volontario. Tutto questo quando siamo all'82esimo minuto, sempre sullo 0-0, 8 minuti più recupero alla fine, linea allo studio. E noi andiamo in pubblicità, ultima pausa nella nostra trasmissione e poi il finale di questo Como Cagliari. Radio Super Sound segue le partite del Cagliari Calcio a Suon di Gol. Radio Super Sound. Vuoi migliorare il tuo inglese? Con Wall Street English è più facile, efficace e flessibile. Corsi su misura, insegnanti qualificati e un metodo che funziona davvero. Wall Street English, dal 1972 e da 18 anni a Cagliari, in Viale Regina Margherita 30. Chiama subito lo 070 65 27 03. Wall Street English, l'inglese per tutti, anche per i campioni. Tifi con il cuore, costruisci con le mani. Cifadda è con te in casa, in giardino e allo stadio. Bricolage e passione rossoblu vanno alla grande insieme. Con Cifadda, forza Cagliari sempre. Sono i dettagli che ci rendono unici. Histimentos, la sartoria artigianale di grande qualità. Confezione di abiti e capi su misura, all'ingrosso e al dettaglio. Realizzati con i migliori tessuti come Ermenegildo Zegna e Duca Visconti di Modrone. Ci trovate nella zona industriale a Samugheo. Richiedete un appuntamento allo 0783 64 524. Sartoria Histimentos, Faina de Sardigna. Imprenditore? Portare la tua azienda oltre il €1.000.000 è stato un grande traguardo, ma sai bene che non basta. Senza margini solidi, senza un team che regge la crescita e senza il giusto controllo sui numeri, quel traguardo rischia di diventare inutile. All'evento Azienda di Successo di Mab & Co. scoprirai strumenti pratici e strategie concrete per scalare davvero. Più liquidità, più organizzazione, più tempo per decidere e guidare. Un evento in Sardegna dedicato agli imprenditori come te che non si accontentano. Prenota il tuo posto al numero verde 800 587 955. Tutto quello che cerchi per la tua auto e moto lo trovi alla Casa del Ricambio. La Casa del Ricambio è a Cagliari, Viale Elmas 40. Chiamali allo 070 27 51 00. Radio Super Sound segue le partite del Cagliari Calcio a Suon di Gol. Radio Super Sound. Nuovamente in diretta agli studi della Corte del Sole a Suon di Gol su Radio Super Sound. Stiamo vivendo l'ultima parte di questo match tra Como e Cagliari. Tra pochissimo andremo a sentire il recupero del nostro Vittorio Sanna, ancora qualche minuto prima di arrivare ai minuti conclusivi di questa partita. Effettivamente, come ho detto al nostro Vittorio in telecronaca, in radiocronaca, i giocatori del Como al minimo contatto accusano dolore e richiamano l'attenzione dell'arbitro. Sarebbero da punire questo tipo di situazioni, anche e soprattutto, come abbiamo detto in precedenza, per far sì che poi non vengano acquisite come strategie di gioco anche dai più giovani, che magari guardando le partite di Serie A si ispirano per costruire il proprio futuro all'interno di questo sport. Non cambiano tanto i risultati dai campi collegati, soprattutto in Serie B ci si avvia verso i risultati conclusivi. Vedremo come sarà il punteggio finale. Vi ripeto, le partite già finite,
finita, Tottenham Manchester United 2-2, Girona Alaves 1-0 e ancora parità tra Lecce e Verona quando ci troviamo a 3 minuti dal termine. Una grande occasione per il Verona e basta all'interno dei 90 minuti giocati o quasi, tanti invece i falli, 10 per il Lecce, 17 per il Verona, ma ci si aspettava una partita molto fallosa tra queste due compagini, anche vista la difficile posizione di classifica in cui si trovano dopo 11 giornate, vista anche l'importanza di riuscire a prendere almeno un punto in uno scontro diretto come quello che stanno vivendo in questo momento. È cambiato il punteggio invece in un altro match di Premier League, perché l'Everton ha trovato la via della rete, 1-0 il risultato dopo sul finale di primo tempo contro il Fulham, mentre il West Ham ha trovato il pareggio qualche minuto or sono grazie all'1-1 materializzatosi, che lo sta conducendo a terminare la prima frazione in equilibrio con gli avversari. Ha provato a sfruttare un calcio d'angolo contestato il Como qualche minuto or sono, c'erano state le proteste da parte del Cagliari nella circostanza, il cross al centro fortunatamente ha trovato la testa in ritardo di un giocatore comasco che ha messo direttamente al lato senza creare particolari problemi dalle parti di Caprile. In questa azione non ci sono state grandi opportunità, mentre subito dopo si è tentato di giocare la palla avanti con Lovumbo, che ha provato a partire sul lancio della difesa, è stato bloccato dal contrasto di un avversario che l'ha tenuto a sé. Non c'è stata irregolarità secondo l'arbitro, Lovumbo che si è lamentato parecchio di questa decisione da parte del direttore di gara della sezione di Lecce. Ci ha provato invece Foloruscio qualche minuto dopo con una bella intuizione a centrocampo, una palla vagante non data con precisione dal giocatore del Como. Bravissimo Foloruscio a crederci, andare a riconquistare il pallone, bravo anche a superare la marcatura dell'avversario. Poi purtroppo il suo suggerimento al centro verso Borrelli non è stato abbastanza potente e preciso, e di conseguenza il portiere Butes è riuscito a far suo il pallone e allontanare il pericolo in questo finale di gara che sarà da vivere fino all'ultimo, perché il Como si sta sporgendo molto per cercare di andare a trovare la via del vantaggio, ma il Cagliari non è da meno in ripartenza nel cercare di offendere i padroni di casa. Qualche minuto or sono un'altra occasione conquistata dal Cagliari con il pallone che è arrivato a Idrissi sul secondo palo, una azione di 4 contro 3, ma è stato bravo il difensore a sporcare la sfera al giovane interprete cagliaritano entrato qualche minuto fa al posto di Oberto, con la palla che poi è arrivata in un modo o in un altro a Luvumbo, il quale ha calciato ma ha trovato l'uscita e l'opposizione con il corpo di Butes, che di conseguenza ha fatto sì che l'azione non potesse portare a nulla di più pericoloso in questo pomeriggio. Ma è una partita vivissima da vivere fino al 90esimo, in cui gli scontri ci sono da una parte e dall'altra, ma nell'ultimo frangente è stato punito il giocatore del Cagliari. Qualche sono il giallo per Palestra per un fallo a centrocampo in ripartenza su un interprete comasco. Molte le proteste da parte dei giocatori del Cagliari, che effettivamente pensavano di poter ottenere un fallo che poi c'è stato nel finale, perché si sono confusi tutti, erano tutti convinti fosse il fallo fatto da Palestra verso il giocatore del Como, invece è stato proprio Perrone a calciare via Palestra, che aveva messo il piede davanti, e quindi è stato comandato poi un calcio di punizione in favore del Cagliari. Niente male il tentativo di Luvumbo, che si è ritrovato la palla all'ultimo, ha cercato di alzarla con uno scavetto, ha trovato l'opposizione di Butes altrettanto bravo a uscire in stile calcio a 5 ed evitare altri guai per quanto riguarda la sua porta, che ancora una volta è stata difesa bene dall'estremo difensore della squadra di casa. Quindi ammonito anche Ramon per il Como in questo finale, proprio per il fallo appena commesso ai danni di Palestra. Molto bravo Palestra in questa azione, a crederci, a mettere il piede davanti rispetto al rinvio dell'avversario senza paura. È andato a prendersi una punizione davvero importante, vista anche la pressione che sta riuscendo a mettere il Cagliari dalle parti del Como negli ultimi minuti. È vero che la squadra di casa gioca molto
molto bene con il possesso palla, ma ora che gli viene richiesto di allungarsi in maniera maggiore cadono le sicurezze, chissà che il Cagliari non possa approfittarne nel finale. Noi siamo pronti a vivere la parte conclusiva di questo match e lo facciamo con la cronaca di Vittorio Sanna. 90° che scocca, vedremo il tempo di recupero, c'è la fuorigioco del Cagliari, per questo è stato interrotto il gioco sul calcio di punizione battuto da Mazzitelli e siamo al 6 minuti di recupero, iniziato appena il primo, col Como che imposta, il pallone portato avanti nel cerchio di centrocampo, spostato verso destra dove c'è il controllo da parte del 23 Perrone che viene fermato per un attimo da Froluscio, poi Nico Paz, scontro tra i due con Froluscio che ritorna su Paz e gli dà una bordata, una carrellata, una botta, pallone ancora da Perrone a Nico Paz, si avvicina all'area di rigore, allarga sulla destra dove c'è il nuovo entrato che cerca di trovare un varco, lo Idrissi non lo molla, il giocatore del Cagliari riesce ad arginarlo fino a che la palla batte sulla bandierina e si perde in calcio d'angolo, angolo per il Brescia, la bandierina che si è spezzata o forse si è solamente smontata, viene riappeso praticamente il bardo giallo per riuscire a continuare la partita. Il primo minuto è andato via, Nico Paz dalla bandierina, parte il soccorso del secondo palo, esce Caprile, allontana con i pugni, dall'altra parte ha recuperato il pallone ancora dal Como, ma c'è stato disturbo irregolare sul portiere che accusa dolore, che si siede sul terreno per la botta subita in occasione dello scontro, è andato a prendere il pallone alto, in questo caso il giocatore del Cagliari su Battulina che era andato a contrastarlo. Sta di fatto che, anzi non era Battulina, erano altri due molto più grossi di Battulina, erano i due centrali, pensate un po', Ramon e Carlos, tutti e due l'hanno messo in mezzo e da qui è nato lo scontro che ha portato al calcio di punizione. 92esimo minuto, Sbolcic che nel frattempo si è seduto in panchina mentre è pronto per la battuta, in questo caso Caprile. Il secondo minuto è andato via, ne rimangono 4 da giocare, sempre 0-0, il rilancio di Caprile, la palla nella zona in cui c'è il colpo di testa di Borrelli, ma la palla è uscita, ci sarà la rimessa con le mani per il Como che guadagna metri, Borrelli lo fa notare, l'arbitro lascia battere e lascia fare, il pallone dato all'indietro col portiere che corre all'indietro perché non è stato servito, eccolo il difensore, l'estremo difensore Butez che poi avanza, palla al piede, aspetta di poter calciare, lo fa quando arriva sulla tre quarti cercando il lancio lungo, il colpo di testa e ribattuta è di Palestra, poi il pallone mancato da Mazzitelli, Nico Paz imbecca un compagno che tenta di dar dentro, la chiusura ancora da parte di Luperto, poi non riesce a partire Luvumbo, il pallone giocato ancora all'indietro dal Como. Terzo minuto che sta andando via con Como che parte nuovamente a sinistra con Valle, da Valle al centro il pallone per Perrone che fa il playmaker in questa fase del Como, il passaggio a destra per uno dei difensori, si tratta di Ramon che poi da destra ancora dentro il passaggio, attenzione Battulina, il pallone è stato crossato quando la palla era già uscita, quindi al 94esimo, quando inizia il 94esimo azione in attacco che si perde per il Como, il cross di Battulina quando la palla era già uscita fuori e quindi rimessa dal fondo per la squadra rossoblù affidata a Caprile che va a recuperare il pallone, lo posiziona all'altezza del limite dell'area piccola. Caprile anche oggi determinante per il Cagliari in almeno 2 parate, una su Morata e un'altra su Nico Paz, 2 parate veramente importanti che hanno permesso al Cagliari di mantenere il risultato sullo 0-0, mentre poco fa la bella parata l'ha fatta Butez su Luvumbo a mano aperta, è riuscito a negare il gol al giocatore del Cagliari, il colpo di testa di Mazzitelli, quello successivo da parte di un difensore del Como, ancora la rimessa con le mani per il Cagliari con Idrissi che aspetta che arrivi il pallone, glielo dà in questo caso Fabregas, Idrissi pronto a effettuare la rimessa con le mani con l'inizio del 95esimo, palla su lungolinea con Borrelli che tenta di farsi largo, tenta di dare avanti, palla ribattuta ancora in fallo laterale, nuova rimessa con le mani per il Cagliari, ora ancora un po' più avanti su lungolinea di sinistra con sempre Idrissi pronto alla battuta
si protestava per un fallo di mano che non c'era, ancora a proteggere la palla Borrelli che gira all'indietro, l'ultimo tocco è di un giocatore del Cagliari, dunque dello so Borrelli, rimessa con le mani per il Como che sta per effettuare in zona difensiva di destra, va a cercare il portiere, attenzione a Luvumbo che va a pressare, il pallone è giocato verso sinistra dall'estremo difensore del Como per avanzare nel settore di sinistra appunto della squadra lariana che cerca uno degli ultimi attacchi, incrocia in questo caso con Jesus che si accentra portando palla dall'indietro ancora per i suoi difensori quando sta per scoccare il 95esimo e rimarrà quindi un solo minuto di gioco, palla giocata da Pazza ancora centralmente. Tenta di infilarsi il Como, non vi riesce, il recupero di Adopo, il passaggio a destra per Palestra che può lanciare lungo nel settore destro sbagliando la misura, mandando direttamente in fallo laterale, 50 secondi da giocare, la palla è uscita in zona difensiva, infatti in zona difensiva viene rimessa in gioco con Butezzo, il portiere che allarga verso Ramon, attaccato in questo caso da Borrelli, la palla a destra dove c'è il tentativo di Kun, pallone ancora verso sinistra dove adesso sale invece l'altro difensore Carlos che tenta la verticalizzazione, questa palla lunga prolungata con Caprile che cattura, 95 minuti e 40. Il Cagliari prepara la possibilità di incassare un punto, non arriva la vittoria ma incassa un punto su un difficilissimo campo, quello del Como, con Caprile che adesso batte il pallone al di là della linea centrale del campo, il colpo di testa in ribattuta, scocca il 96esimo e l'arbitro fischia la fine, si interrompe la fase negativa del Cagliari, si muove la classifica con questo 0-0 sul campo del Como e quanto serviva per evitare di entrare tremendamente in crisi. Non è stata una bella partita, è stata una partita nervosa per certi aspetti, con molto praticismo da parte del Cagliari che ha pensato quasi esclusivamente a maturare e a far maturare il risultato più che a esporre un gioco convincente. Portiamo a casa il punto, ragioniamo ancora una volta sulle tante cose da fare, su qualche progresso visto, perché quest'oggi ad esempio abbiamo visto certamente una partita un po' più efficace, ad esempio da parte di Prati che ha trovato maggiore spazio non avendo nessuno vicino e quindi avendo la possibilità di schierarsi per tutto l'arco della larghezza del campo. Insomma, qualche cosa di positivo l'abbiamo avuta, qualche occasione da gol pure, è mancato un po' di determinazione ancora una volta in fase gol, perché quello 0-0, soprattutto lo 0 che c'è in fase d'attacco, è certamente la lacuna di questo Cagliari, una lacuna che va assolutamente colmata e bisogna farlo tutti insieme, non avendo un giocatore in particolare che dà la sensazione di potersi prendere carico di questo elemento, della possibilità di fare tanti gol. E il Cagliari quindi smuove la classifica con questo pareggio sul difficile campo del Como. Fabregas nervoso anche nel finale, non cambia il suo charme nei confronti dell'arbitro, diciamo naturalmente in maniera ironica, ma dopo tutto ciò Cagliari che sale quindi a 10 punti in 11 partite. Il dato su cui ragionare più di tutti, come ha detto dal nostro Vittorio Sanna, è la mancanza di gol, appena 9 le marcature da parte della squadra rossoblu in 11 incontri. Oggi forse il gol era arrivato anche in maniera regolare, ma poi è stato annullato. Un Cagliari che deve raccogliere le cose positive e lavorare su quelle negative, vista la prestazione di oggi, e si prende la pausa della nazionali per andare a ragionare e riorganizzare le idee e riuscire a essere efficace nel prossimo match che l'attende sabato alle 15, sabato 22 novembre contro il Genoa, e lì ci si aspetta di tornare alla vittoria, Vitto. E lì bisogna assolutamente raddoppiare le distanze, bisogna cercare di ottenere il successo che ti può portare veramente a una distanza ragionevole e sicura rispetto alle concorrenti. Ora ci sono 4 punti di vantaggio, ha pareggiato anche il Lecce, ha pareggiato insieme al Verona, quindi diciamo che alla fine le distanze della zona bassa sono state invariate, rimangono invariate, e questo permette di avere serenità perché hai una partita di vantaggio almeno rispetto alle concorrenti, ma soprattutto devi cercare di vincere gli scontri diretti, ed è la cosa che verrà chiesta in casa contro il Genoa che ha cambiato allenatore, che tenterà di rimettere ordine nella sua squadra, ma anche noi dobbiamo rimettere ordine, soprattutto dobbiamo trovare anche la forza in casa per poter essere veramente la squadra forte che viene sostenuta dal suo 12esimo in campo. È necessario farlo perché questa squadra è giovane e continua ad essere una squadra che mostra di avere tanto da crescere, tanto da migliorare, perché le lacune sono evidenti, ma se noi guardiamo
guardiamo alle lacune come un processo di crescita e non come un difetto irrimediabile, probabilmente riusciamo a dare sostegno a questa squadra, a dargli tempo, a dargli fiducia, che sono elementi che possono servire per fare la differenza. Noi abbiamo terminato il nostro tempo a disposizione per A Suon di Gol. L'appuntamento è quindi tra 2 settimane, il 22 novembre alle 15 per il match tra Cagliari e Genoa. Io ringrazio Vittorio Sanna per essere stato con noi ed appuntamento appunto a sabato prossimo, non il prossimo, quello prossimo. Prossimo. Grazie a tutti e buona serata a tutti. Ciao Andrea. E io vi ringrazio per essere stati all'ascolto con noi. Da Andrea Sanna un saluto, vi invito a rimanere con le frequenze di Radio Super Sound, la radio che l'accendi, ti accende. Ora esatta. Sono le 17:05. Buonasera dalla redazione. Lutto nel mondo della musica.